Io parlo parlo in qualità di coordinatore di 2 corsi di studio, della laurea triennale in diritto per le imprese e le pubbliche amministrazioni e diritto per l'innovazione nelle imprese e nelle pubbliche amministrazioni. Dopo questo lungo periodo che ci ha visti operare a distanza, finalmente riprendere l'attività di terza missione e l'attività scientifica in presenza, in occasione di un incontro in cui possiamo contare su apporti di diverse competenze e di alto profilo, è veramente un motivo di grande soddisfazione. Questo lo dobbiamo al contributo sinergico di diversi soggetti, il Comune di Udine, ANCI, l'Ordine degli Avvocati, con cui il Dipartimento di Scienze Giuridiche, sono sicuro di interpretare il pensiero della nostra direttrice Erina D'Orlando, ha sempre intrattenuto una proficua collaborazione. Benissimo, finalmente siamo ripartiti e non ci fermeremo, perché questo è il primo incontro di una serie che noi avevamo già calendarizzato prima di questo terribile periodo di blocco, ma sicuramente riprenderemo con ancora maggiore determinazione. 2 parole sul titolo e sull'argomento di oggi: la semplificazione e l'innovazione digitale. Come vedete, la cifra è sempre quella della innovazione, un diritto che sia funzionale a promuovere innovazione organizzativa, organizzazione nell'esercizio dell'attività e quindi una sintonia tra la scienza giuridica e le esigenze del momento, esigenze che esistono da sempre, perché da sempre avremmo dovuto, mi viene da dire, innovare, oggi più che mai. Oggi più che mai proprio perché ci troviamo non solo di fronte a una situazione che nel, diciamo così, medio periodo dovrebbe poi ritornare alla normalità, ma dobbiamo saper cogliere, e dico una cosa persino abusata, dobbiamo saper cogliere in questo momento di difficoltà tutte le opportunità e lo slancio per migliorare come ricerca scientifica, migliorare come didattica, e l'Università di Udine, il Dipartimento di Scienze Giuridiche, su questo è stato molto presente. Permettetemi di dire che nel nostro Dipartimento di Scienze Giuridiche tutti i corsi obbligatori e un certo numero anche di corsi facoltativi vengono svolti in presenza nel rispetto delle norme di sicurezza e contemporaneamente assicurano anche a chi non può assistere in presenza la possibilità di seguire i corsi in remoto, perché le lezioni vengono trasmesse contemporaneamente in streaming e anche videoregistrate, proprio perché chi evidentemente lavora e non ha possibilità di frequentare quotidianamente abbia sempre a disposizione tutti i corsi. E quindi con questo, come dire, rinnovato entusiasmo e fiducia, che auguro a tutti noi un buon lavoro per oggi, e lascio la parola al Presidente dell'ANCI per un messaggio di saluto. Grazie, un buon pomeriggio a tutti anche da parte mia. Come Presidente ANCI Friuli Venezia Giulia sono molto orgoglioso di questa importantissima iniziativa. Devo dire che il tema è molto attuale, molto caldo e molto particolare, proprio in virtù di questa legislazione di cui adesso andiamo un attimino a capire di cosa si tratta. Quello che mi interessava però sottolineare dal punto di vista come osservatorio delle autonomie locali sono alcuni concetti che espliciterò in maniera molto veloce. Il primo, quello dell'innovazione digitale. È un tema che è balzato all'onore delle cronache, anzi alla quotidianità dell'operare di tutti quanti, dal momento in cui c'è stato questo blocco totale dell'attività.
Ebbene, credo che l'innovazione digitale da emergenza, oggi come oggi, la dobbiamo pensare come un'ordinarietà, quindi passare dal momento della crisi al momento in cui riusciamo a diventare, diciamo così, proattivi rispetto a quello che deve essere un atteggiamento che dobbiamo portare. Ma ovviamente c'è sempre il ma dietro l'angolo, c'è il tema che si apre dal punto di vista sempre di tutto ciò che riguarda l'attività, in modo particolare quella della pubblica amministrazione, che è il tema dell'organizzazione e il tema anche culturale del personale che si dedica al digitale spinto, se vogliamo dire. Questo vuol dire che deve un attimino, ma lo faccio come autocritica, non pensiate che lo dica perché così, è un'autocritica per dire dobbiamo ripensare un po' tutto il sistema organizzativo dei nostri comuni in questo caso, e quindi partendo da quella che può essere una cultura diversa, una cultura nuova. A questo aggiungo un altro piccolo problema che credo esuli forse in parte dal tema di oggi, che è chiaro che se noi vogliamo digitalizzare tutto ciò che sono i servizi anche nei confronti della cittadinanza, occorre che ci sia una rete digitale altrettanto prestante, perché noi possiamo fare tutte queste bellissime organizzazioni, cambiare la cultura, mandare informazioni al nostro personale, però se manca la rete è chiaro che il risultato poi che ne viene è quello che è. Poi sempre il tema del digitale secondo me va visto anche dalla parte del cittadino, perché e anche qua, scusatemi, si continua a sottolineare questo aspetto dei comuni che vanno dal grande comune come Udine fino a quello più piccolo. Il cittadino è sempre che bussa alla porta dei sindaci, come il sottoscritto, e non sempre hanno questa visuale, questa capacità, questa prontezza nel dire ah, ma esiste lo SPID, boh, allora me lo faccio anch'io, iscrivo i miei figli al doposcuola e via discorrendo. Quindi anche qua è un processo che va un attimino sviluppato. E sulla semplificazione, proprio due battute velocissime, è chiaro che il tema della semplificazione, io credo che di decretazione, al di là del periodo dell'emergenza attuale, ce ne sia stata tantissima. Dalla Bassanini in poi si è sempre parlato di semplificazione, però non so quale sia stato esattamente il risultato, se non quello forse della complicazione, scusate se sono un po' critico, ma anche in questo decreto legge ultimo, se pensiamo ad uno dei temi insomma, che ci sono, abbiamo visto che in sede di decreto legge è stato innalzato il limite per gli affidamenti diretti e dopo, quando c'è stata la conversione, è stato ribassato. È superiore ai 40.000 ma è stato ribassato, quindi voi capite che chi deve operare nella pubblica amministrazione, soprattutto nei comuni dove non c'è sempre quella elevata specializzazione come ci può essere in un comune come Udine, ma nei comuni più piccoli che hanno bisogno di aggiornarsi, è chiaro che questa diventa una battaglia difficile da affrontare. Quindi è anche vero che in questa emergenza poi, dicevo prima alla professoressa D'Orlando, che ringrazio, ci sono state effettivamente delle vere e proprie complicazioni, cioè noi come ANCI, assieme a tutti i comuni del Friuli Venezia Giulia, abbiamo vissuto dei momenti difficili perché non sapevamo effettivamente giorno dopo giorno, e guardo l'assessore, quali risposte dare ai cittadini, perché ovviamente per l'incertezza, per l'emergenza, per il virus, c'era questo continuo cambio di rotta, cambio di indicazioni. Quindi questo per concludere è per dire un grazie di cuore veramente per questa organizzazione, per questa possibilità, e sono sicuro che gli illustri relatori ci sapranno dare quelle giuste indicazioni che ci serviranno per operare al meglio. Grazie ancora e buon lavoro. A questo punto sembra che sia il mio momento per dare a voi tutti un saluto, quindi un saluto da parte dell'amministrazione cittadina, da parte del signor sindaco, il professor Pietro Fontanini, a tutti coloro che sono qui, l'amico presidente dell'ANCI, il professor Cohen, il professore che qui poi interverrà, e mi fa piacere vedere
che c'è una qualificata rappresentanza in sede, in presenza, ma c'è anche un collegamento che chiedevo prima, sono anche numerosi quelli che si sono collegati, segno evidente che questa iniziativa coglie nel segno. E quindi saluto il Presidente dell'Ordine degli Avvocati della Provincia di Udine, ma anche presente il Presidente dell'Ordine degli Ingegneri della Provincia di Udine, l'Ingegner Stefano Guatti, quindi il fatto anche che sia presente questa categoria mi induce a pensare che qui stiamo trattando di argomenti molto importanti e seri. Quando il nostro segretario generale ieri mi ha detto guarda, bisogna essere presenti, portare il saluto dell'amministrazione, io ho fatto una battuta all'avvocato Cipriano, ho detto che semplificazione, perché il primo nome che semplificazione, ho detto, qua è come l'araba felice, no? Che ci sia, ognuno lo dice, dove sia nessuno lo sa, perché alla fin fine ci ritroviamo sempre, come giustamente hai ricordato prima, a ricordare queste, in effetti sì, si può interpretare come battuta. Poi tra l'altro mi veniva in mente adesso che questa dell'araba fenice è anche un'aria nel Così fan tutte di Mozart. E quindi questa semplificazione, consentitemi ancora questa battuta e dopo non ne faccio più, viene interpretata dai vari governi, così fan tutti, però dopo alla fine insomma, i risultati sono sempre piuttosto. E anche questo decreto poi convertito in legge, con tutte le sue peripezie, legge 120 del 10 settembre, insomma a leggerlo appare abbastanza contraddittorio. Io l'ho scorso sul video, sono decine e decine di articoli che trattano delle materie più diverse, edilizia, contratti pubblici, semplificazione certamente, ma poi l'innovazione, l'amministrazione digitale e via avanti, e con una serie di rimandi che è pazzesca, cioè se lo leggete e quindi aggiungono commi su commi e credo che alla fin fine questa semplificazione in questa legge aggiunga più norme di quelle che toglie. Allora io anche lì la semplificazione non riesco, come dire, a razionalizzarla in un concetto. E quindi qui potremmo fare tutta una serie di considerazioni che sono abbastanza banali, anche abbastanza inutili, perché alla fin fine dobbiamo guardare la realtà e la realtà è quella a cui accennava il professor Cohen prima e anche il presidente Favotto, che è una realtà complessa, difficile, mai come adesso. E quindi mai come adesso questo tema va affrontato con grande senso di responsabilità, con attenzione e con impegno da parte di tutti. Per me questo è il messaggio importante che ci viene. In questo messaggio mi permetto di dire grazie all'avvocato Cipriano che ha voluto promuovere assieme all'università la presenza qui di questa importante iniziativa, quindi innanzitutto al Dipartimento di Scienze Giuridiche, assieme al Dipartimento di Scienze Giuridiche alla professoressa Elena D'Orlando, con la speranza che, posso dirlo, l'avvocato Cipriano tra un mese e mezzo, 2 mesi, ecco, lascerà il suo servizio presso questa amministrazione ed è una perdita per noi perché insomma è un riferimento di competenza ma anche di capacità di leggere le situazioni e sbrogliare le matasse più difficili. Ecco, io spero che questa collaborazione possa mantenersi anche in futuro, sempre con la presenza del nostro avvocato, perché il segretario generale rimarrà sempre un riferimento per noi. E quindi ecco, permettetemi questa digressione sul personale, ma solo per ringraziare ecco, l'avvocato Cipriano della sua preziosissima collaborazione. Ecco, anche nei confronti di questa nostra amministrazione. Quindi, ecco, chiusa questa parentesi, io dico che adesso dobbiamo affrontare questi temi, quindi serve la lettura da parte del giurista, serve la lettura da parte dell'amministrazione pubblica, e qui interverrà anche con una sua sezione la dottoressa Glenda Zanolla, con la quale ho condiviso una piccola parte della mia esperienza amministrativa in regione. Mi fa molto piacere ecco, vederti qui perché ci diamo del tu, per portare il contributo, perché bisogna unire la teoria alla pratica, bisogna essere quanto più possibile concludenti, perché mai come adesso le cose vanno fatte presto e soprattutto bene. Ecco, quindi io credo che questi momenti siano momenti formativi di grande rilevanza, di grande importanza.
Mi permetto di chiudere con una parentesi che riguarda tutti, perché la formazione riguarda anche gli amministratori, anche il ruolo che gli amministratori devono avere, e quindi ANCI è importante che sia qui anche per tramandare queste esperienze e possibilmente divulgarle, perché io lo dico per primo, qui ci sono dei temi estremamente complessi che devono essere affrontati sulla base di delle conoscenze specifiche. E quindi anche questo per me è importante, momenti di formazione e di confronto che consentono di sviluppare meglio la nostra attività nell'orientare l'azione dell'amministrazione e nel supportarla, e chiudo davvero, attraverso adeguati strumenti finanziari. E anche questo decreto è importante, sappiamo di questa massa di denaro che dovrebbe riversarsi sul nostro Paese, dobbiamo metterla a frutto bene, però anche all'interno delle nostre amministrazioni abbiamo delle risorse che secondo me in misura maggiore dovrebbero essere investite e non spese in questo specifico settore, perché quanto più noi investiremo nella semplificazione e nell'innovazione all'interno delle nostre amministrazioni, e abbiamo avuto anche adesso un piccolo esempio con lo smart working che ha funzionato, ecco in questa misura sapremo, come dire, rendere il nostro servizio pubblico sempre più come dire, efficace, efficiente e rispondente ai nostri concittadini. Auspicabilmente che non verranno più a bussare alla porta a tirare la giacca del sindaco, ma potranno relazionarsi in modo semplice e diretto. Le categorie ci chiedono questo, vero ingegner Guatti? Ci chiedono di essere supportate in questo nostro sforzo. Dobbiamo unire le forze perché qui ne va, come dire, del futuro di tutti. E con questo io vi ringrazio dell'attenzione, vi auguro un buon lavoro e soprattutto un arrivederci a presto, perché abbiamo ancora qualche altro appuntamento. Buon pomeriggio a tutti, e per me è davvero un piacere potervi salutare. Innanzitutto lo dico a coloro che sono qui con noi in presenza, un pubblico folto, e come diceva il collega Cohen, questo davvero dà lo sprint, perché diciamo, ci dà la sensazione che si possa veramente ricominciare un'attività di riflessione e di scambio di punti di vista come si faceva una volta, perché è vero che la tecnologia, l'innovazione digitale aiuta nei momenti di emergenza, può diventare, come ricordava l'assessore, anche una modalità normale di lavoro, però io direi il confronto diretto alla fine, quello che si fa a tu per tu vis-à-vis, ha sempre qualcosa, diciamo, di più, ecco, dà qualcosa di più. Come è stato ricordato, il nostro Dipartimento di Scienze Giuridiche, che ho l'onore di dirigere, con questa iniziativa rinnova una partnership importante con ANCI Friuli Venezia Giulia, con l'Ordine degli Avvocati di Udine, con il Comune di Udine, che è oggi nostro gentile ospite, per l'organizzazione e la realizzazione di una serie di riflessioni congiunte sul tema della pubblica amministrazione e del suo diritto, che avevamo iniziato, se vi ricordate, alla fine di novembre dell'anno scorso e che poi abbiamo dovuto sospendere a causa della pandemia, e che abbiamo deciso di riprendere ora, affrontando, direi, un tema particolarmente caldo, particolarmente scottante, qual è il cosiddetto decreto semplificazione, per usare un gergo un po' giornalistico, che è stato recentemente convertito. Spendo solo due parole, riprendendo quello che diceva il collega Cohen, sul significato di questa iniziativa che abbiamo creato assieme, cioè i dialoghi sul diritto amministrativo. Perché abbiamo pensato a questa formula? Perché tra di noi abbiamo condiviso la consapevolezza che il diritto amministrativo è in continua trasformazione, ma non lo è solamente dal punto di vista della disciplina positiva, che è in tumultuosa trasformazione, come è stato ricordato, ma il diritto amministrativo è in trasformazione anche per quanto riguarda il modo di studiarlo, il modo di insegnarlo. Vedo qui alcuni nostri studenti della laurea specialistica che se ne sono già accorti. Ma è in trasformazione anche per quanto riguarda il modo di interpretarlo e di applicarlo. È da qui che nasce allora l'idea di creare dei momenti di condivisione polifonici, cioè a più voci, a cui partecipano studiosi,
operatori della pubblica amministrazione, avvocati e magistrati, proprio perché attraverso questo confronto, come ricordava anche l'assessore Cigolot, vogliamo pervenire ad una visione, potremmo dire, a tutto tondo della fenomenologia giuridica, che a nostro modo di vedere proprio solo attraverso un confronto tra più voci si può realmente apprezzare. Per il nostro Dipartimento poi questa iniziativa è anche, come ricordava il professor Cohen, anche molto importante per quanto riguarda la cosiddetta terza missione dell'università, che si affianca alla tradizionale attività didattica, all'attività di ricerca, come attività di confronto e scambio continuo e bidirezionale tra l'Ateneo e i vari stakeholders, i vari attori che operano nel nostro contesto. E direi che quando si parla di pubblica amministrazione l'importanza della terza missione diventa veramente tangibile, perché se riflettiamo l'amministrazione è al centro della società e se la pubblica amministrazione non è in grado in qualche modo di assecondare, di adeguarsi, come è stato ricordato, al dinamismo della società, allora drammaticamente può diventarne un freno allo sviluppo. E allora da questo punto di vista noi pensiamo che il contributo anche di noi accademici possa essere utile per mettere in evidenza, per esempio, potenzialità, criticità o anche possibili interventi riformatori di alcuni settori del diritto amministrativo, magari, perché no, anche avvalendosi di quegli spazi normativi che possono essere, con un po' di fatica magari, ma possono essere secondo noi riconducibili a quella che è l'autonomia speciale della nostra regione. Per quanto riguarda poi il tema specifico del nostro convegno, mi soffermo solo con un cenno perché, come è già stato ricordato, semplificazione e innovazione sono temi che ormai si ritrovano nell'agenda politica di pressoché tutti i governi che si sono succeduti negli ultimi decenni in Italia, ma direi non solo in Italia, perché se ampliamo lo sguardo al panorama comparato, vedo qui anche alcuni studenti di diritto amministrativo comparato della nostra laurea triennale, dicevo, se noi allarghiamo lo sguardo al panorama comparato ci accorgiamo che si tratta di tematiche che sono ormai un filo conduttore di quelle traiettorie di riforma che troviamo nella pubblica amministrazione in tutti gli ordinamenti di derivazione liberale, che non sono più ormai solo singoli interventi sporadici, episodici, ma ormai dappertutto sono diventati delle vere e proprie politiche di governo. Politiche di governo che sì, si possono concretizzare in una pluralità di interventi riformatori, che però hanno una matrice comune. E questa matrice comune è strettamente collegata a delle dinamiche che riguardano la forte competizione economica tra stati e tra territori all'interno degli stati, che è determinata, come è noto, dalla globalizzazione dell'economia, da cui deriva la necessità di riformare la pubblica amministrazione in modo che sia sempre più efficiente, che sia sempre più efficace e soprattutto sempre meno gravosa per la finanza pubblica. In questo momento storico, tra l'altro, come è già stato ricordato anche dal Presidente Favot, c'è una variabile in più di cui dobbiamo tenere conto, e cioè la grave crisi economica connessa alla pandemia che purtroppo stiamo ancora vivendo. E di qui la convinzione del nostro legislatore, che si ritrova anche spesso nella relazione di accompagnamento a questo intervento normativo, per cui un'amministrazione che sia più efficace, più efficiente, più trasparente, digitale, che quindi sia più vicina ai cittadini e alle imprese, potrà fungere, diciamo, da motore per la ripresa e per lo sviluppo del nostro Paese. Ora è chiaro che nessuno di noi penso possa seriamente dare rassicurazioni a priori sul fatto che questi obiettivi possano essere effettivamente conseguiti
da questo intervento. Però l'intento che ci siamo prefissati quando lo abbiamo pensato è stato molto più semplicemente quello di cercare di mettere in evidenza quella che è un po' la filosofia di fondo che lo caratterizza, perché questo è sì un intervento normativo, come è stato detto, complesso, composito, eterogeneo, direi, che però ha dei suoi fili conduttori che traspaiono in filigrana, e proprio per questo, tra l'altro, abbiamo affidato la relazione generale a un chiarissimo studioso quale il professor Claric, e abbiamo scelto poi in un secondo momento di individuare alcune tematiche specifiche che vengono disciplinate dal decreto, su cui ci saranno alcuni interventi volti a mettere in luce potenzialità e criticità delle innovazioni, ovviamente ad una primissima lettura, visto che parliamo di un intervento molto recente, ma una primissima lettura che ha un plus valore derivante dal fatto che viene effettuata da chi questi temi li studia o comunque ha a che fare con questi temi nella pratica quotidiana del proprio lavoro, come magistrato, come avvocato, come operatore della pubblica amministrazione. Per cui io colgo l'occasione davvero per ringraziare sentitamente tutti i relatori che online oppure in presenza hanno accettato questo invito e che ci accompagneranno questo pomeriggio. Ringrazio anch'io sentitamente ovviamente l'Ordine degli Avvocati di Udine, nella persona del suo neopresidente Massimo Zanetti, dell'Avvocato Sartori, che è una nostra infaticabile partner anche organizzativa, perché hanno sempre manifestato una grande sensibilità per l'attività di formazione e di aggiornamento effettivo della classe forense. Un ringraziamento poi particolare ad ANCI Friuli Venezia Giulia e al Comune di Udine, alle sue due anime, il dottor Cigolotto e il dottor Cipriano, perché diciamo sia con loro che con ANCI in generale abbiamo sempre riflettuto sull'opportunità di coordinarci per iniziative di questo tipo, partendo dalla semplice constatazione che gli operatori della pubblica amministrazione oggi si ritrovano a volte schiacciati da un'imponente mole normativa, da un groviglio normativo in cui non è semplice a volte districarsi, e dall'altro sono anche a volte bloccati dalla paura della responsabilità e dei controlli che, se non intesi in maniera corretta, possono anche indurre fenomeni di paralisi e quindi in definitiva di cattiva amministrazione. Un ringraziamento poi particolare al professor Orsoni che condurrà i lavori, la cui presenza diciamo ormai è una costante graditissima peraltro nelle nostre iniziative, e un grazie anche alla dottoressa Zaria che si è attivata per consentire lo svolgimento anche via web di questo evento. E ovviamente un grazie a tutti coloro, numerosi, che sono qui in presenza e anche collegati sul web, e condivido da questo punto di vista l'auspicio del collega Cohen che questa ripresa dei nostri dialoghi ci consenta davvero di riprendere dei momenti di condivisione e di confronto per costruire una pubblica amministrazione sempre migliore. E buon lavoro a tutti noi. Buongiorno a tutti. Vorrei iniziare anch'io questo intervento con un ringraziamento di cuore. Un ringraziamento di cuore alla professoressa D'Orlando per aver coinvolto l'Ordine degli Avvocati di Udine in questa giornata di lavoro, in questa avventura che stiamo affrontando. Un ringraziamento che passa attraverso la professoressa D'Orlando, ma che vuole essere esteso a tutto il Dipartimento di Scienze Giuridiche e all'Università di Udine. Il lavoro infaticabile che in questi ultimi anni l'Ordine di Udine sta sviluppando con l'Università credo che dia la visione della lungimiranza che il mondo accademico e il mondo professionale intravedano nell'analisi delle varie tematiche. Diceva un mio grande maestro, il professor Andrea Pisani Massamormile, partenopeo, che
gli eventi vengono sostanzialmente visti in modo diverso dall'avvocato e dal professore universitario, dall'avvocato e dall'accademico. L'avvocato ha una visione trasversale, tende ad affrontare la questione cercando quelle che sono le interconnessioni della questione con tutti gli altri elementi della vita. Il professore universitario, l'accademico, ha un approccio di natura verticale, tende a isolare il tema e approfondirlo fino a sviscerarne ogni sua minima parte. Direi che l'unire queste due concezioni, l'unire queste due visioni, quindi l'unire il mondo professionale con il mondo accademico, sia una visione di grande lungimiranza, perché permette una riflessione a 360 gradi su tutte le tematiche che andremo poi a sviluppare. Entrando poi nel tema della giornata odierna, questo pomeriggio di lavoro è dedicato alle misure urgenti per la semplificazione e l'innovazione digitale. Io vorrei soffermare la mia attenzione e quindi questi pochi minuti in cui vorrei così condividere con voi una riflessione proprio sulla questione delle misure urgenti. Questo è un decreto legge piuttosto corposo, si parla di 65 articoli. In qualche modo ci è già stato detto l'interconnessione, la difficoltà anche di lettura di questo articolato, articoli che poi in sede di conversione hanno avuto un ampliamento ed una integrazione molto, molto ampia. Alcune di queste norme sono dichiaratamente norme di natura provvisoria, norme che nascono sostanzialmente per questioni emergenziali dovute al momento storico che stiamo attraversando e che hanno una implicazione e un'applicazione che viene in qualche modo scandita anche dal punto di vista temporale, fissando appunto il 31 dicembre 2021 quale termine di applicazione. Altre norme invece sono norme che in qualche modo hanno invece un carattere strutturale. Sono norme che interagiscono nel tessuto normativo e che vanno a in qualche modo modificare anche norme e normative che già sono state oggetto di varie e diverse modifiche nel tempo. Pensiamo ad esempio al codice dei contratti pubblici. Altre ancora, e forse quelle più rilevanti per l'avvocato, sono le norme che interagiscono sul sistema processuale. Norme che interagiscono non solo sul processo amministrativo, soprattutto sul processo amministrativo, ma anche sul procedimento contabile e che quindi in qualche modo richiamano l'attenzione dell'avvocato proprio perché costituiscono uno delle primarie elementi di studio e di diciamo, approfondimento. E, quello che a mio modo di vedere deve essere evidenziato, rilevato, approfondito è che molto probabilmente soprattutto queste norme di natura processuale non hanno in sé e per sé quella caratteristica dell'urgenza e della necessarietà che giustifichi l'utilizzo di uno strumento come il decreto legge. Tuttavia va detto che in questi ultimi anni il legislatore in qualche modo ci ha abituato, non è la prima volta che viene utilizzato questo strumento e credo che sostanzialmente se andiamo ad approfondire quelle che sono le ragioni quindi che possono giustificare un'urgenza, sostanzialmente individuiamo due ragioni che possono essere vere o presunte. Ragioni di urgenza. La prima, a mio modo di vedere, è una ragione puramente politica, sostanzialmente costituita dalla contrapposizione tra il bene, il concetto di giustizia ed altri più importanti obiettivi di interesse generale. Ne è un esempio il caso dell'ex Silva, ex Silva di Taranto, dove sostanzialmente abbiamo avuto modo di verificare come il bene giustizia sia stato visto
come una sorta di ostacolo, e quindi si è cercato di ostacolare la giustizia e chi in qualche modo cercava di attingere alla giustizia. Questo pensiero è un pensiero sostanzialmente viziato perché la giustizia non è solo un bene, ma secondo i dettami costituzionali la giustizia è anche uno strumento, anzi è lo strumento fondamentale per poter garantire la tutela dei diritti fondamentali. Pensiamo al diritto alla salute, al diritto all'istruzione, al diritto alla libertà. E quindi sostanzialmente questo approccio politico è un approccio non condivisibile, a mio modo di vedere. La seconda ragione d'urgenza, la seconda ragione che potrebbe giustificare l'urgenza di questi interventi sulle norme processuali all'interno di decreti legge, è dovuta da un concetto che in qualche modo è stato esasperato nel tempo dal legislatore, è quello cioè di arrivare ad una rapidità, ad una celerità, ad un'accelerazione del processo. Quasi che la visione o comunque l'elemento della celerità del processo sia l'unico criterio di valutazione del processo in quanto tale. Occorrerebbe in realtà valutare accuratamente in modo più ampio l'impatto di alcune innovazioni processuali, anche su quelle che sono le misure acceleratorie, e nel caso che oggi ci vede occupati, cioè nel caso del decreto legge 76 del 2020, poi convertito con la legge 120, sicuramente possiamo pensare all'ampliamento dell'istituto delle sentenze in forma semplificata nel processo amministrativo, ovvero alla decisione della causa in esito alla fase cautelare. L'auspicio da parte mia, ma l'auspicio credo condiviso da parte di tutti gli avvocati, è che questi strumenti non svalutino in misura irragionevole quelli che sono i principi costituzionali del giusto processo. Cioè la nostra grande attenzione è quella di focalizzare l'attenzione dello studioso, l'attenzione del tecnico, l'attenzione di tutti coloro i quali operano nel sistema giustizia su questa misura, su questo principio che riteniamo fondamentale, cioè quello del giusto processo. Quindi il giusto processo sarà sicuramente un processo celere, sarà sicuramente un processo veloce, ma questa velocità deve essere rapportato al fatto che il processo deve essere giusto. L'altro elemento fondamentale, e che è un elemento su cui l'avvocatura si è sempre battuta e si batterà, è quello naturalmente della motivazione della sentenza. Arrivare ad una semplificazione eccessiva nella motivazione della sentenza porta sostanzialmente ad impedire all'avvocato, impedire a chi poi a quella sentenza accede di poter verificare la bontà della procedura argomentativa o comunque del percorso argomentativo del magistrato. Quindi per concludere l'auspicio è appunto che questi strumenti rimangano nelle ale del giusto processo, che non si abusi eccessivamente di questi strumenti in nome di questa velocità del processo, e noi avvocati naturalmente faremo tutto il possibile per cercare di vigilare e di far sì che ciò non accada. Io quindi vi ringrazio per il tempo che cortesemente mi avete dedicato e auguro a tutti un buon lavoro. Grazie. Il programma prevede ora l'intervento del professor Klaric, un intervento da remoto che dovrebbe essere già pronto, quindi io, senza dilungarmi, mi pare che la presentazione del convegno sia stata già ampiamente sviluppata e naturalmente condivido tutto ciò che è stato detto dalle varie parti che sono intervenute. Sottolineo solo una cosa: non è un caso che in un provvedimento legislativo si metta insieme semplificazione e innovazione digitale. Il fatto è rilevante perché la semplificazione sinora è sempre stata percepita come
un modo per tagliare dei passaggi, per modificare il procedimento cercando di renderlo più snello, oggi non può più intendersi in questo modo e nello stesso tempo l'innovazione digitale non può essere vista da sola, cioè non può essere percepita come un modo per sostituire, come dire, le macchine da scrivere manuali con quelle elettriche come è stato fatto ai miei tempi e quindi gli strumenti attuali dell'informatica eccetera non devono essere percepiti solo come dei mezzi per gestire l'amministrazione, i procedimenti, ma deve entrare una diversa cultura dell'amministrazione. La innovazione digitale deve essere un qualche cosa che fa cambiare profondamente anche il modo di approcciare l'amministrazione e i procedimenti amministrativi. Ecco, questa è una sottolineatura che mi premeva fare perché ormai credo dobbiamo andare decisamente in questa direzione. Quindi non solo una semplificazione, come dire, materiale, ma una semplificazione di carattere culturale a tutto tondo. Se abbiamo il collegamento con il professor Klaric, io lo saluterei e lo inviterei a... Eccolo, ciao Marcello. Ciao. Allora, abbiamo presentato il tema di questo nostro incontro e siamo tutti ansiosi di sentire un po' quello che ci dirai. Grazie. Intanto naturalmente dispiace non poter essere presenti fisicamente, ma dobbiamo abituarci a queste modalità un po' miste. E volevo anche in premessa ringraziare gli organizzatori di questo seminario, il convegno, che viene proprio in un momento importante, il momento della conversione in legge del decreto semplificazione della legge 120. Volevo ringraziare in particolare il collega Leopoldo Cohen, con il quale ci conosciamo dai tempi del liceo, quindi è un'amicizia di lunghissima data che voglio ricordare in questa sede, e anche con il nostro coordinatore Giorgio Orsone abbiamo una lunghissima frequentazione dai tempi dei convegni di Varenna in poi. E il tema che mi è stato affidato è quello di dare un'introduzione un po' generale, un quadro generale sulla semplificazione e l'innovazione digitale nell'ambito del nuovo testo normativo, il decreto, la legge 120 che ha convertito in legge il decreto 76 del 16 luglio scorso. E io volevo intanto partire da questa considerazione: perché semplificare in questa fase? Diciamo che un'esigenza di semplificazione noi l'abbiamo avuta, ce l'abbiamo da sempre, sono state ricordate le leggi Bassanini, ma di semplificazione amministrativa si parla almeno dall'inizio degli anni 90 con le riforme Cassese, all'epoca ministro della funzione pubblica, le riforme Bassanini, la riforma Madia. Abbiamo un elenco ripetuto di tentativi di riformare la pubblica amministrazione e di semplificare, di riordinare la legislazione e di semplificare le procedure. In realtà in questa fase, in questo momento particolare, il tema della semplificazione dell'innovazione digitale è sentito con grande urgenza perché noi abbiamo già visto nella fase dei primi mesi del lockdown, quindi marzo-aprile, anche la diversa velocità di risposte che si sono avute nei vari paesi colpiti dalla pandemia per mettere sul campo e erogare effettivamente le risorse che subito sono state messe a disposizione.
Si è notato come le nostre pubbliche amministrazioni, sia l'INPS, dove il sistema informativo è andato addirittura in tilt per parecchie ore, alle altre amministrazioni coinvolte, non hanno retto sempre in modo puntuale il ritmo anche dell'urgenza di intervenire, tanto è vero che anche ad oggi in molti contesti non si è riusciti ancora a erogare le risorse che sono state effettivamente messe in campo con i primi decreti legge emanati. E quindi le carenze amministrative sono diventate particolarmente evidenti, e sono evidenti soprattutto laddove si devono gestire procedimenti che coinvolgono migliaia se non milioni di persone, i cosiddetti procedimenti di massa, dove è evidente che il problema non è soltanto di semplificare le norme, ma di avere un'organizzazione amministrativa adeguata a reggere il peso dei procedimenti che via via vengono avviati in momenti come questo della pandemia. Quindi si è avvertito in modo particolare come il tema delle riforme della pubblica amministrazione, dell'efficienza della pubblica amministrazione, dei tempi delle risposte è un problema che non può essere trascurato, tenendo presente, anzi diventa un tema di primo livello, di prima necessità, tenendo anche presente che ora siamo in una fase prospettica in cui potremo ricevere dall'Unione Europea, sotto forma di erogazioni dirette o di prestiti, una quantità di risorse impressionante, oltre 200 miliardi di euro, nell'ambito del cosiddetto Recovery Fund, di cui si è discusso molto in questi mesi. E se uno va a leggere le linee guida della Commissione Europea su come devono essere presentati i progetti da finanziare e su come devono essere gestite le risorse una volta erogate, ci si rende conto che la capacità amministrativa, intendo come capacità delle pubbliche amministrazioni di gestire i procedimenti, per esempio per l'approvazione dei nuovi progetti, per l'avvio sollecito, la conclusione sollecita alle procedure di gara a evidenza pubblica e quant'altro, è fondamentale, perché in questo programma di riforme di progetti che è in corso di elaborazione, che idealmente dovrebbe essere presentato in bozza già il 15 di ottobre, noi vediamo come l'Unione Europea nelle linee guida sull'utilizzo di questi fondi prevede anche una serie di tappe intermedie credibili nella esecuzione dei progetti con tempistiche che devono essere quantificate in qualche modo ex ante, con delle misurazioni di risultati intermedi raggiunti effettivi, e tutto questo sicuramente scaricherà sulle pubbliche amministrazioni una pressione non usuale. Noi siamo sempre stati abituati a gestire anche i fondi europei con, non voglio dire con la calma, ma con i ritmi usuali delle pubbliche amministrazioni, dei progetti da presentare, approvare, valutazioni di impatto ambientale e quant'altro. Tant'è vero che noi già abbiamo tradizionalmente abbiamo accumulato enormi ritardi nel spendere i fondi messi a disposizione dall'Unione Europea nell'ambito dei vari programmi che nel corso degli anni sono stati avviati. E allora si capisce come bisogna fare tutto il possibile per rimuovere le criticità della nostra legislazione e dei nostri procedimenti. Tra l'altro c'è anche un aspetto che va tenuto presente, un recentissimo convegno all'Istituto Grandi Infrastrutture proprio sul decreto legge, non è ancora convertito, ma insomma i temi erano già impostati. Si è sottolineata, a proposito della normativa di cui parlerò rapidamente,
di modifica al codice o di sospensione del codice dei contratti pubblici, si è sottolineato in quel contesto che a livello di comparazione tra paesi europei, nessun paese, tranne l'Italia, ha sentito la necessità di intervenire in modo così pesante sulla legislazione esistente in materia di contratti pubblici e probabilmente neppure su tutti gli altri tipi di procedimenti sui quali la legge 120 va a incidere. Questo vuol dire che siamo partiti da una situazione largamente insoddisfacente che si cerca di migliorare con un intervento urgente sotto forma di decreto legge. E io per la verità non ho ancora percepito in generale nelle discussioni che si fanno l'estrema urgenza di dotare le nostre pubbliche amministrazioni di quella capacità amministrativa che è fondamentale per ripartire anche sul piano economico, quando ormai innumerevoli documenti europei, studi commissionati da l'Aspen Institute, il seminario Ambrosetti, i documenti della Commissione europea e i documenti internazionali sottolineano che la crescita economica e quindi la capacità di creare ricchezza dipende sicuramente dalle buone iniziative, dall'imprenditorialità della classe imprenditoriale, ma dipende anche da una serie di condizioni istituzionali che noi purtroppo abbiamo solo in parte in modo ottimale, cioè la certezza del diritto, un'amministrazione efficiente che agevoli gli investimenti e non che si frapponga come ostacolo, un sistema di giustizia civile, amministrativa che sappia risolvere in tempi rapidi le controversie, tutti elementi che noi troviamo tra l'altro nelle raccomandazioni della Commissione europea che ogni anno vengono indirizzate ai vari paesi nell'ambito della programmazione finanziaria, il cosiddetto semestre europeo. Se voi andate a leggere i rapporti del 2020 e del 2019, ma anche i precedenti, si sottolinea sempre l'esigenza di intervenire su questi fattori istituzionali che ci vedono molto piazzati molto male nei confronti europei e internazionali. E quindi su questi temi bisognerebbe avere un senso di una vera e propria urgenza, di una priorità assoluta nazionale per andare avanti su questa strada. Il decreto legge, ora legge 120, cerca di dare, diciamo, è condivisibile nel metodo, almeno in parte, nel senso che le semplificazioni devono seguire il metodo empirico, cioè bisogna prendere settore per settore, caso per caso, procedimento per procedimento, per vedere che cos'è che può essere cambiato a livello normativo. Da questo punto di vista il decreto legge, la legge 120, effettivamente segue questo metodo, perché va a incidere su settori e procedimenti molto particolari. Tra l'altro, per valutare l'impatto effettivo in termini di semplificazione, questo non può essere fatto in un convegno di tipo generale, bisognerebbe chiamare gli specialisti operatori del singolo subsettore e capire se quelle specifiche modifiche normative, che sono in gran parte interpolazioni e modifiche puntuali su norme esistenti, hanno effettivamente un'efficacia liberatoria o di semplificazione. Quindi non è facile dare un giudizio sul potenziale impatto di un disegno normativo così ampio, però il metodo è quello sostanzialmente corretto, nel senso che bisogna intervenire su singoli settori, su singoli procedimenti. Quello che non è chiaro è come si è arrivati a selezionare i settori e gli ambiti su cui ci si è concentrati nell'introdurre queste modifiche legislative, perché certamente qui siamo di fronte, potremmo considerarlo forse un primo passo, una prima tentativo, ma in realtà sono innumerevoli i procedimenti
che dovrebbero essere presi in considerazione sempre con questo metodo, diciamo, chiamiamolo casistico o di individuazione puntuale. Tra l'altro qui forse andrebbe ripresa anche l'idea che sottostante i primi tentativi di riforma e di semplificazione degli anni 90 del secolo scorso, probabilmente quello che occorrerebbe è una legge di delega, come era stata fatta all'epoca del governo Amato, ma anche la legge Bassanini che riprendeva la delega della legge Castese, in cui si danno dei criteri di semplificazione, si delega il governo, si individuano gli ambiti, si delega il governo a intervenire con regolamenti di delegificazione. Allora in quel momento ci può essere una regia complessiva e forse in questo testo almeno non mi sembra che venga individuato uno strumento organizzativo per seguire quest'opera, che è un'opera sicuramente titanica, quella di intervenire su tutti i procedimenti statali, regionali e ai vari livelli di governo. E gli studi in materia di semplificazione dimostrano che per arrivare a una vera semplificazione ci deve essere proprio anche una struttura organizzativa dedicata che superi i veti, e molto spesso nell'opera di semplificazione ci sono amministrazioni o comunque interessi particolari che si oppongono a certe misure, quindi una struttura molto autorevole, competente, che guardi a tutto campo e che abbia dentro di sé un forte appoggio politico. Molti dicono deve essere posta a livello di responsabilità diretta della Presidenza del Consiglio dei Ministri o il Ministero della Funzione Pubblica, Dipartimento della Funzione Pubblica, ma con una forte delega anche di tipo politico, perché altrimenti le riforme tendono ad annacquarsi, tendono a essere appunto non portare ai risultati sperati. Quindi io ritengo che questo può essere considerato come un inizio di un percorso che richiederà molti ulteriori passaggi successivi. E credo che sia anche importante, bisognerebbe anche intervenire, ma forse sotto urgenza non si poteva fare, sul riordino legislativo, no? Perché la semplificazione amministrativa dei procedimenti passa anche attraverso un riordino della legislazione, dove peraltro le esperienze che abbiamo avuto in questi anni, anche di codificazione, di testi unici, hanno appunto dato risultati misti. Per esempio il codice dei contratti pubblici è stato uno dei testi modificati, pur essendo chiamato codice, quindi dovrebbe dare l'idea della stabilità, e forse uno dei testi nella versione precedente che ha subito il maggior numero di modifiche puntuali nel corso degli anni. Quindi c'è un problema generale di difficoltà di procedere a riordini normativi che abbiano la caratteristica effettivamente anche poi di una stabilità nel tempo. Perché se noi guardiamo anche il codice dei contratti pubblici, ci si rende conto che anche questa legge 120 non è che interviene a modificare il sistema assumendo che certe norme non siano adeguate, siano troppo complicate. Usa la tecnica che già c'era nel decreto sblocca cantieri dello scorso anno, di derogare a istituti, a norme e in gran parte a tempo determinato. Cioè il decreto sblocca cantieri già prevedeva una serie di deroghe che andranno a scadere a fine anno e che si intrecciano ora con le nuove deroghe molto più pesanti introdotte dalla legge 120. Quindi, e qui ecco, questo è sicuramente criticabile, questo modo di legiferare, anche se io mi rendo conto che sotto l'urgenza di intervenire forse non si poteva fare diversamente. Qui non c'è alcun riordino del codice dei contratti pubblici.
C'è soltanto nell'articolo 2 e seguenti un insieme di deroghe, di norme a tempo, sull'assunzione che è passata la bufera del periodo del Covid, che si protrarrà secondo le scadenze di questa norma per tutto il 2021, si potrà ritornare a come prima. Tra l'altro qui c'è anche un problema ulteriore, che il codice prevedeva anche l'approvazione di un regolamento governativo di attuazione in sostituzione delle famose linee guida dell'ANAC. Questa bozza di regolamento è pronta sostanzialmente, e tra l'altro aggiunge, ho avuto l'avventura di far parte della commissione presso il Ministero delle Infrastrutture che ha redatto questo testo. È un testo molto analitico, molto pesante. Lì purtroppo non passò l'idea del regolamento snello, regolamento per principio, comunque per interventi mirati, ma è passata l'idea di un regolamento pesante, molto analitico, a mio avviso su certe parti anche troppo analitico, però ecco, noi abbiamo un testo pronto sostanzialmente, deve ancora avere i passaggi amministrativi di coordinamento a livello governativo, ma che però probabilmente resterà congelato. Allora siamo in presenza di un sistema di norme che certamente non può dare certezze agli operatori, soprattutto alle stazioni appaltanti, perché è un testo che contiene scritto molto velocemente, affrettatamente, anche a questo convegno dell'Istituto delle Grandi Infrastrutture con maggiori esperti di materia specifica di contratti pubblici, si è criticato molto la fattura di questo articolo 2 e gli articoli successivi, perché effettivamente in qualche punto crea più problemi di quanto non ne riescono a risolvere. Facciamo solo l'esempio fondamentale, per una serie di, non c'è il tempo di leggere i settori trasporti, infrastrutture, portuali, cioè tutta una serie, un ambito, l'edilizia scolastica e così via, c'è un elenco molto ampio di settori per i quali fino per tutto il 2021 sostanzialmente si deroga completamente al codice dei contratti pubblici. E anzi si derogano a tutte le norme di legge diverse da quella penale, almeno questo mi sembra il minimo, il codice delle leggi antimafia, anche questo è un presidio che è indispensabile, anche se noi sappiamo quanto appesantisce l'applicazione di questa disciplina, che per esempio in altri paesi non esiste perché non hanno il problema che abbiamo noi. Le misure di prevenzione e dice i vincoli inderogabili derivanti dall'appartenenza all'Unione Europea, ivi incluse le direttive europee poi recepite nel codice. Allora a questo punto noi per un anno, forse 2 anni, perché poi anche di più, perché il DS, cioè la scadenza è legata alla pubblicazione del bando, quindi anche il bando pubblicato il 31 dicembre 2021 seguirà queste regole. Noi abbiamo quindi una situazione in cui le stazioni appaltanti si troveranno all'improvviso senza codice, però con le norme che sono estremamente analitiche e puntuali delle direttive 24 e 25 del 2014, con interi settori che non sono coperti, ad esempio le SOA. Il SOA è un istituto nazionale, non è previsto allora salta tutto questo e già i primi suggerimenti che vengono dati è che in realtà non so se siano conformi allo spirito di questo intervento, ma che hanno una ragione pratica, è quella di recuperare nei bandi in via di autovincolo l'applicazione di norme del codice. E questo sicuramente accadrà perché
diciamo, per quanto defatigante e forse eccessivamente puntuali siano le disposizioni del codice, ma almeno danno su alcuni passaggi non coperti dal diritto europeo delle indicazioni alle stazioni appaltanti. Quindi quest'idea che faceva parte della discussione, cioè di ritornare al livello minimo di regolazione. Alcuni paesi europei non hanno aggiunto un articolo a quelli delle direttive europee, invece noi abbiamo costruito sopra un sistema normativo più complesso. Allora la domanda è anche questa: ma le stazioni appaltanti sono in grado di autogestire e autodisciplinare le procedure, peraltro, ripeto, all'interno di regole che sono già abbastanza analitiche delle direttive europee? Tra l'altro, per esperienza, per chi pratica anche sul piano diciamo professionale il settore degli appalti, sa benissimo che molti problemi sorgono non tanto per la cattiva redazione delle norme, dove c'è anche questo problema di incertezza di indirizzi giurisprudenziali su come si interpretano le cause di esclusione e così via, ma spesso i problemi sorgono nell'interpretazione dei bandi. Spesso i bandi, le lex specialis, contengono disposizioni contraddittorie tra loro, incomplete, quindi il problema delle procedure è anche legato a quello che come vengono confezionate le regole della gara specifica. Non solo, ma quanti problemi sorgono anche di contenzioso sull'operato delle commissioni di gara, sui verbali, su aspetti, errori che vengono fatti in sede applicativa. Ecco, quindi io non saprei neanche dire se il problema anche dei tempi, dei contenziosi, sia legato principalmente alla, diciamo, macrostruttura di norme primarie, e se invece molti problemi dipendono da questioni legate ai bandi, alle norme specifiche della gara e all'attività procedimentale che viene svolta dalle commissioni o dalla stessa stazione appaltante per le delibere che deve essa prendere. Questa normativa poi certo innalza le soglie, quindi cerca di prevedere procedure un po' più semplificate, ma per esempio molto criticato è stato anche questo termine di 6 mesi che dovrebbe, come dire, per l'adozione, per la conclusione del procedimento. Quando si dice 6 mesi possono essere troppi o troppo pochi, dipende anche dal tipo di procedura. Perché 6 mesi, non 7, non 5? Cioè, c'è anche un problema, questo approccio che qui si vede di trovare delle regole così a applicazione generale senza distinguere tra piccole appalti semplici, appalti di piccole dimensioni, procedure molto più complesse. Sempre, e quello è un altro aspetto, questa insistenza sui tempi. Poi torneremo, se c'è tempo, forse qualche battuta anche sulle modifiche alla 241. Noi sappiamo che abbiamo una sorta di, nella legge, la legge 241 del 90, che è modificata anche dalla legge 120, è stata ritoccata 1000 volte per indurre le amministrazioni a accorciare i tempi e a rispettarli. Ma non si riesce perché alla fine è un fatto organizzativo. Il rispetto dei tempi dipende anche da quanto personale si ha a disposizione, quali risorse hanno, se funziona il sistema di scambio di informazioni. E qui anche l'aspetto della comunicazione tra banche dati e innovazione digitale è fondamentale. E qui si pensa che mettendo un termine di 6 mesi si risolva il problema. Con cosa? Minacciando, in qualche modo, adombrando la possibilità che il responsabile del procedimento risponda per danno erariale e, per quanto riguarda l'operatore economico, cioè l'impresa, se ha contribuito a questo ritardo,
l'impresa potrebbe essere penalizzata o con l'esclusione della procedura o con la risoluzione del contratto, ma anche questo non risolve il problema, perché se si risolve il contratto bisogna ripartire con un'altra procedura. Con quanti tempi aggiuntivi rispetto ai 6 mesi previsti? Tra l'altro questo aspetto, questa sorta di spauracchio della responsabilità per danno erariale emerge anche in altri punti. Per esempio l'articolo 4 prevede anche se il contratto viene stipulato dopo il termine previsto o dal bando o dalla legge, il comportamento può essere valutato ai fini della responsabilità erariale. Quando però bisogna ricordare che non c'era bisogno di scrivere queste norme specifiche, perché già l'articolo 2 della legge 241 del 90, in termini generalissimi, quindi anche al di fuori della normativa sugli appalti, l'articolo 2,9 prevede chiaramente che la mancata o tardiva emanazione del provvedimento costituisce elemento di valutazione per la performance individuale, la responsabilità disciplinare e quella amministrativa contabile del dirigente o del funzionario inadempiente. Quindi queste norme specifiche sono norme che in qualche modo ribadiscono quanto già c'è nel diritto vigente, non soltanto in questo settore particolare. Quindi abbiamo un impianto normativo che cerca ovviamente di intervenire. Alcune modifiche, ripeto, il cambiamento delle soglie, qualche elemento di semplificazione lo potrà dare, però se ci dovessero fare la domanda, che è una domanda fondamentale, ci aspettiamo effettivamente da questo modello normativo una accelerazione dei tempi, ma anche l'aggiudicazione di buoni contratti, perché non è un problema solo di tempi. Siamo sicuri che si arriverà a scegliere le imprese migliori, le offerte migliori con questo tipo di deroghe. Per esempio potrebbe essere di aiuto, questa è un'idea che c'era già da tempo, non c'è tempo per parlarne, il collegio consultivo tecnico. Bisogna vedere come funzionerà questo organo che dovrebbe accompagnare l'esecuzione dei contratti, ma anche la gestione della fase procedimentale. Potrebbe funzionare, potrebbe anche diventare un ulteriore organo che complica ancora di più la situazione. Ed è difficile onestamente fare previsioni, se non dicendo che in tutti i convegni, in tutte le sedi, si sottolinea che la via maestra per risolvere questi problemi è di attrezzare le stazioni appaltanti con le risorse tecniche, le risorse giuridiche, costringe le amministrazioni, sono troppe le stazioni appaltanti e qui francamente poteva anche bastare una norma, come si era tentato di fare, di dire le amministrazioni, sempre a spannometrica, dire le amministrazioni che non hanno un certo bacino di utenza, che non le più piccole devono creare uffici unici per gli appalti, cosa che già prevede il testo unico degli enti locali, norma che non viene quasi mai applicata. Oppure occorre agire anche sul versante delle imprese. Noi abbiamo diciamo in molti casi abbiamo un settore di imprese molto frastagliate che crea molte complicazioni con domande innumerevoli di partecipazione, con problemi di gestione delle procedure. Per concludere su questo, diciamo, per uscire da questo tunnel del sistema degli appalti bisogna lavorare molto sul piano dell'organizzazione, più che, o almeno in parallelo, con quello della semplificazione delle norme. Due battute, ma solo due battute finali sulla legge 241 del 90, mi è stato chiesto di soffermarmi un attimino su questo benedetto articolo 12 della legge 120, a mio avviso, ma ad avviso anche di vari colleghi con cui ci siamo confrontati, è una prima analisi, questo articolo 12
che modifica in tanti punti la 241 è un classico esempio di normativa velleitaria. Perché di nuovo si insiste sul problema dei tempi dei procedimenti, quando l'articolo 2 della 241 è stato l'articolo più modificato nel corso degli anni, perché si continua a coltivare l'illusione che imponendo la riduzione dei tempi ex legge si ottengono i risultati sperati. Non è così, perché bisogna apprezzare di nuovo le amministrazioni che siano in grado di gestire il personale in modo più efficace, abbiano le tecnologie che servono, abbiano le risorse per poter gestire i procedimenti. Questo articolo 12, per esempio, aggrava gli obblighi delle pubbliche amministrazioni, perché richiede l'articolo, il comma 4 bis, introdotto all'articolo 2 bis, obbliga l'amministrazione a misurare i tempi effettivi di conclusione di procedimenti amministrativi di maggiore impatto e poi di renderli pubblici. Quindi bisognerebbe fare un'attività di ricognizione, ma a che serve? La domanda è: a che serve? Tra l'altro questa norma, per essere attuata, richiede un decreto, un DPCM previa intesa in conferenza unificata per definire modalità e criteri di misurazione dei tempi effettivi di conclusione dei procedimenti. Ma c'è bisogno di un decreto attuativo per sapere se un procedimento è in ritardo rispetto al termine previsto secondo le norme dell'articolo 2? A me sembra francamente una disposizione che rimanda a un decreto, ma forse soltanto al fine di non fare nulla. Io penso che questo decreto non verrà emanato, non sarà uno dei decreti più urgenti che deve emanare questo governo, che è già in ritardo, come anche i precedenti, nell'emanare tanti atti attuativi richiesti da queste riforme. In più si obbliga l'amministrazione, altro esempio di velleitarismo, che entro il 31 dicembre le amministrazioni e gli enti statali provvedono a verificare e a rideterminare in riduzione i termini di durata dei procedimenti di loro competenza, ai sensi dell'articolo 2 della 241. Questo vuol dire che le amministrazioni, se prendessero sul serio questa disposizione, anziché dedicarsi a gestire i procedimenti, a far funzionare meglio i servizi che servono agli utenti, dovranno al proprio interno fare una ricognizione di tutti i procedimenti e rideterminare in riduzione la durata dei medesimi. Un'attività che francamente sappiamo lascia il tempo che trova, perché gran parte dei termini dei procedimenti, come sappiamo, sono termini ordinatori, non perentori, e ovviamente devono essere ordinatori per la gran parte dei termini dei poteri amministrativi, e quindi le conseguenze del ritardo noi sappiamo che sono in genere abbastanza insignificative. Insomma, gli strumenti anche a disposizione del cittadino e delle imprese nel caso di ritardo sono molto spuntati, scritti nell'articolo 2 in modo molto puntuale. Ci sono tante altre novità, insomma, si insiste sull'autocertificazione, che è sacrosanta. L'autocertificazione sgrava effettivamente i privati da molti compiti, però noi sappiamo come funzionano le autocertificazioni. Vanno bene se il cittadino e l'impresa ha la percezione che poi qualcuno controlla effettivamente, e le esperienze purtroppo quotidiane in tanti settori dove si applicano le autocertificazioni, che c'è una percezione diffusa, come sta avvenendo anche con il reddito di cittadinanza, per esempio, o altri benefici erogati dalle ASL, anche in regioni insomma, che dovrebbero avere una capacità amministrativa elevata. C'è una forte propensione a dire il falso, perché la probabilità di essere scoperti generalmente è molto bassa, e quindi anche questi sono sistemi
che presuppongono un diverso rapporto tra cittadino e pubblica amministrazione. Ci sono altre disposizioni minute, ma sulle quali alcune che faranno scrivere intere monografie agli studiosi del diritto amministrativo, come la modifica all'articolo 10 bis per il preavviso di rigetto sulle istanze volte a ottenere le autorizzazioni, dove si pone un principio, tra l'altro una formulazione ambigua, che in caso di annullamento di un provvedimento negativo di autorizzazione, l'amministrazione, quando esercita il potere di nuovo, dopo l'annullamento dell'atto negativo, non può addurre per la prima volta motivi ostativi già emergenti dall'istruttoria del provvedimento annullato, quindi una sorta di quella che potrebbe essere definita in termini processualistici una preclusione del dedotto deducibile, cioè l'amministrazione deve spendere nel provvedimento tutte le possibili ragioni di diniego, altrimenti poi non lo può fare. La norma è un po' ambigua, ma certamente questo, a parte che non risolve gli enormi problemi più generali, perché questi sono casi molto non così frequenti, se uno dovesse guardare la priorità dei problemi da risolvere, probabilmente non si concentrerebbe su una norma che ha un forte sapore dottrinale, ma con un impatto pratico abbastanza ridotto. Per concludere, visto che ho superato il tempo che ci eravamo dati, direi che il messaggio complessivo è che bisogna guardare alle riforme amministrative in modo un po' più ampio, cioè non basta incidere sul quadro delle norme, è importante farlo, bisogna farlo con metodo empirico, caso per caso, e queste norme manifesto entro 6 mesi si chiudono tutte le procedure di gara, vanno evitate perché non funzionano, ma questo va preso come l'inizio di un percorso. È un inizio di un percorso perché se adesso non seguiranno altri interventi, soprattutto di tipo organizzativo, di attrezzare l'amministrazione con personale che sappia usare anche le tecnologie nuove, no? Noi abbiamo ancora uffici che continuano a usare macchine da scrivere, per esempio, i funzionari, i cancellieri di tribunale che non hanno la più pallida idea di cosa sia un personal computer, cioè abbiamo un problema enorme di personale, di risorse, di organizzazione. I problemi vanno presi nel loro insieme, è bene iniziare da qualche parte, ma non bisogna dimenticare gli altri tasselli. Vi ringrazio per l'attenzione e la pazienza. Vi saluto un po' tutti a distanza, seguirò. Ringraziamo il professor Claric di questa sua ampia introduzione, disamina del provvedimento di cui stiamo parlando e con la quale ci ha dato numerosissimi spunti di riflessione. Direi che forse si può sintetizzare il tutto dicendo che ci troviamo di fronte ad un provvedimento nel quale manca una visione complessiva delle ragioni per cui si è dato corso a questi singoli interventi e siamo ancora nella linea che si è battuta negli ultimi anni delle semplificazioni spot, semplificazioni diciamo caso per caso, probabilmente molto spesso stimolate da casi specifici che al legislatore venivano sottoposti e che magari risolvevano un problema, ma nello stesso tempo andavano a complicarne tanti altri. E questo purtroppo è una osservazione piuttosto triste da fare. Vuol dire che nonostante la pandemia e nonostante le difficoltà a cui si dovrebbe porre rimedio anche nel contingente,
la mentalità di questo tipo di interventi non cambia. Penso che questo sia lo stimolo, dopodiché le singole criticità che i vari interventi pongono, il professor Claric ce le ha illustrate con grande maestria e credo potranno essere, come dire, motivo di riflessione per noi. Non voglio dilungarmi, anche se tanti altri argomenti sarebbero da affrontare e da trattare, non ultimo quest'ultimo a cui si accennava, della norma sul 10 bis, oppure quello sulla riduzione dei termini, che devo dire personalmente mi sembra una norma ridicola. Pensare di obbligare per legge le amministrazioni a ridurre i termini dei propri procedimenti, quanto sappiamo tutti che appunto sono termini per lo più ordinatori e mai rispettati dalle amministrazioni senza alcuna conseguenza, devo dire siamo vicini alle famose grida manzoniane di buona memoria. Detto questo, vediamo se, andando nello specifico delle singole problematiche che sono state appunto individuate per fare qualche approfondimento in questa sede, riusciamo invece a trarne qualche motivo di maggiore, come dire, speranza. Allora, adesso dovrebbe esservi l'intervento della dottoressa Enrica Farci sul tema della responsabilità amministrativa. È anche questo un intervento da remoto e che pregherei di collegare alla nostra, ecco, dottoressa, buonasera. Buonasera a tutti innanzitutto. Grazie di essere intervenuta. Ho preannunciato che il suo intervento sarà sul tema della responsabilità amministrativa, cioè sugli interventi che in questo provvedimento, in questa famosa legge 120 di quest'anno, del settembre, sono stati introdotti, e a lei la parola. Grazie, non so se sarò in grado di dare maggior speranza, ne dubito fortemente. Comunque, innanzitutto volevo ringraziare gli organizzatori, in particolar modo la professoressa D'Orlando dell'invito. Saluto tutti i relatori, mi scuso per non essere fisicamente presente con voi, ma sia per ragioni professionali che evidentemente ragioni sanitarie non è stato possibile essere lì quest'oggi con voi. Entro comunque nel vivo del mio intervento, cercando di stare nei tempi, di essere il più sintetica possibile. Come è noto, il cosiddetto decreto semplificazioni, il decreto legge 76 del 2020, recentemente convertito in legge 120 del 2020, ha portato e inciso fortemente anche sull'istituto della responsabilità amministrativa, in particolare per quanto attiene ad elemento soggettivo costitutivo della responsabilità stessa. Per meglio comprendere però quella che è la portata e quelli che sono gli effetti di questa riforma, o meglio quelli che sono gli effetti che sta avendo già tutt'oggi, ma che si appresta ancor più ad avere in futuro la riforma, soprattutto per quanto concerne l'ambito di mia competenza e di mio intervento della responsabilità amministrativa, ritengo importante riportare a mero titolo esemplificativo quanto sta già accadendo nelle aule della Corte dei Conti, quindi nelle aule di alcune sezioni giurisdizionali. Mi riferisco in particolar modo ad alcune delle difese delle parti convenute in alcuni giudizi di responsabilità amministrativa, il primo concluso in appello con la sentenza 234/2020 della prima sezione giurisdizionale centrale d'appello, le quali hanno come naturale peraltro richiamato, seppur solo in udienza, quindi non come eccezione ma come viva sollecitazione al collegio a tenerne conto in sede di decisione, le neo-introdotte norme, in particolare l'articolo 21 del decreto legge 76 del 2020, che prevede l'inserimento nell'articolo 1,1 della legge 20 del 94
della linea che statuisce che la prova del dolo richiede la dimostrazione della volontà dell'evento dannoso. Una vicenda analoga è accaduta in altro giudizio, stavolta di primo grado. Anche qui la difesa, richiamando ragioni di giustizia sostanziale, ha sollecitato il collegio a tener conto delle norme di più recente introduzione ad opera del decreto legge 76 del 2020 recentemente convertito. In questo caso la procura contestava al convenuto una condotta gravemente colposa ritengo importante condividere con voi quelle che sono state le eccezioni mosse dalla difesa, la quale ha evidenziato che oggi come oggi la responsabilità amministrativa è stata soppressa. Si tratterebbe di condannare un soggetto per una responsabilità che ora non esiste più. La classe politica, quando il danno c'è, lo accetta, ed è evidente che la decisione del legislatore sia nel senso di non ritenere oramai più produttive di danno le condotte animate dalla colpa grave, ragione per la quale, se le richieste della procura fossero state accolte, il convenuto verrebbe condannato a per una fattispecie di danno oggi inesistente. A questo proposito, ovviamente, l'articolo 21 del decreto legge 76 del 2020, oltre a ridefinire il dolo erariale in senso penalistico, riduce temporaneamente la responsabilità amministrativa per danno erariale per i casi di colpa grave, limitando la rilevanza di quest'ultima alle fattispecie di omissioni e inerzia. Ora, non sembri privo di pregio evidenziare e dare risalto a due circostanze. Innanzitutto, come egregiamente riferito dal professor Claric, alla temporaneità della modifica legislativa. Quindi sia un intervento del legislatore ancora una volta limitato nel tempo, per cui la norma dispone che limitatamente ai fatti commessi dalla data di entrata in vigore del decreto fino al 31 dicembre 2021 la responsabilità è limitata. E inoltre anche la circostanza che questa disposizione, che in un primo momento prevedeva, individuava quale termine ultimo per la sua applicazione i fatti commessi al 31 luglio 2021, è oggi entrata in vigore con un limite temporale già posticipato al 31/12/2021. Non si consideri una suggestione rammentare che il 31/12 è il termine ultimo di approvazione della legge di bilancio con i suoi relativi allegati, con l'evidente preoccupazione di un'eventuale scelta legislativa che faccia diventare definitivo ciò che è nato per essere invece provvisorio e dettato da ragioni di estrema urgenza e necessità. Quindi da un lato il tenore testuale delle norme in prima battuta, dall'altro le evidenze che già si possono raccogliere nelle aule delle sezioni giurisdizionali della Corte dei Conti in sede di giudizio di responsabilità mettono in luce come i precetti di più recente introduzione diano di fatto vita a quella che possiamo definire una sostanziale patente di impunità, peraltro a fronte di una giurisprudenza della Corte dei Conti che si è rivelata e si rivela da tempo particolarmente selettiva. A questo proposito ricordo quanto affermato in più occasioni e in autorevoli sedi dal presidente dell'Associazione Nazionale Magistrati della Corte dei Conti, il consigliere Caso, il quale ha più volte evidenziato come, per quanto concerne l'anno passato, su quasi 29.000 denunce presentate lo scorso anno, quindi per il 2019, 24.000 sono state archiviate, altre si sono fermate ancora prima di arrivare in aula. Quindi l'atteggiamento della Corte è sempre stato particolarmente attento, puntuale nell'analisi delle fattispecie, di quelle che sono le notizie di danno che pervengono alla sua attenzione. Inoltre, come evidenziato dalle sezioni riunite in sede di controllo, in sede di audizione davanti alla prima Commissione Affari Costituzionali del Senato, proprio in sede di audizione sul disegno di legge recante le misure urgenti per la semplificazione, deve essere evidenziato che anche la limitazione dell'azione di responsabilità ai soli casi di condotta dolosa
concetto che viene giustificato dal fatto che vi sarebbe un tendenziale timore della firma da parte degli amministratori, da parte dei dirigenti pubblici. Ecco bene, questo assunto diciamo che non coglie nel segno, o comunque è vero soltanto in minima parte. Anche qua richiamo un po' quello che diceva il professore poc'anzi, ma il discorso che deve essere fatto attiene a un'analisi di quella che è l'attività amministrativa nel corso degli ultimi decenni, nel senso che ben concorrono all'incapacità provvedimentale dell'amministrazione altri mali dell'amministrazione, quali ad esempio la confusione legislativa, la contraddittorietà molto spesso delle norme, l'insufficienza degli organici, una continua modificazione delle regole. In particolar modo è stato evidenziato, più volte è stato evidenziato anche dal Consiglio di Stato e da noti colleghi magistrati amministrativisti, come il fatto che il codice dei contratti pubblici venga così continuamente, reiteratamente modificato, non renda possibile nemmeno l'efficace attuazione di tutti quelli che sono gli strumenti che l'ordinamento conosce, anche di valutazione di impatto di regolazione. Ecco, laddove le norme non sia il tempo minimo per valutare quello che è l'impatto e l'incidenza delle norme sul sistema, perché le norme vengono modificate prima di essere in grado di produrre il loro effetto all'interno dell'ordinamento complessivo. La riforma in commento peraltro deve essere anche letta sia da un punto di vista di limitazione della responsabilità erariale, ma non per singolo ambiente, nel senso che anche la modifica che interviene sulla responsabilità erariale deve essere letta insieme a quella che è l'incidenza di questa riforma anche sulla normativa penale, quindi la limitazione di responsabilità erariale che si accompagna a un intervento del legislatore di cui al decreto cosiddetto semplificazioni, che va a incidere sull'articolo 323 del codice penale, quindi sull'abuso d'ufficio. Ecco, ciò che bisogna effettivamente domandarsi quindi è se questo tipo di interventi legislativi possono effettivamente condurre a una efficace ed effettiva semplificazione dell'attività amministrativa. Peraltro, come ricordava il professore, di semplificazione amministrativa si parla fin dal 1979, il rapporto Giannini del 1979 già individuava quali problemi dell'azione amministrativa, la difficoltà della lettura delle norme, la cattiva qualità delle leggi che regolavano l'organizzazione e l'attività amministrativa, e questa veniva additata non soltanto nel rapporto Giannini del 79, ma a seguire poi con il rapporto Cassese del 93, ancora con anche i lavori della commissione Barettoni-Arleri, evidenziavano tutti come tra le principali disfunzioni della PA vi fosse la cattiva qualità delle leggi che regolano l'organizzazione. Per cui in questo senso richiamo anche quelle che sono le considerazioni che ha posto l'attuale presidente della sezione giurisdizionale della Corte dei Conti, il presidente per il Friuli Venezia Giulia, il presidente Simeon, che in una relazione svolta di recente presso l'Ateneo di Trieste ha evidenziato come molti mali della pubblica amministrazione trovano origine nella qualità della normativa, ma vi sono anche altri mali che trovano origine nel sostanziale fallimento della separazione, del principio di separazione tra politica e amministrazione, il che conduce a una commissione gestionale che sovraccarica di responsabilità la dirigenza, crea la cosiddetta paura della firma, ma quello che da un certo punto di vista forse è anche peggio, porta a un profondo svilimento del procedimento amministrativo, che è il fulcro dell'attività amministrativa, è il centro di tutta l'attività amministrativa, che viene svilito e quindi non diventa più lo strumento di composizione di interessi, ma viene utilizzato a meri fini formalistici per costituire fonte di limitazione di responsabilità individuale e personale in capo al singolo funzionario
che deve assumere la responsabilità del procedimento stesso. Anche qui un ulteriore rilievo da fare è quello per cui la previsione della responsabilità amministrativa alla sola colpa grave, come affermato anche dalla Corte Costituzionale in più occasioni, era il punto di equilibrio che consentiva all'agente pubblico di operare con la necessaria serenità, cosa che però non è stata condivisa di fatto dagli autori della riforma, che hanno ritenuto che anche la colpa grave fosse, come dire, una linea troppo alta e di voler creare una sostanziale patente di impunità. Ripeto che ancora una volta questa riforma deve essere letta congiuntamente anche all'intervento che il legislatore sta attuando, ha attuato di fatto con questo decreto sull'abuso d'ufficio, il che equivale ad addossare al pubblico ministero contabile l'onere di quella che si pone i limiti di una vera e propria probazione diabolica per quanto riguarda la prova, questo salvo che ovviamente si tratti di danno conseguente a un'attività omissiva, ma anche qua si possono aprire dei fronti critici, come dirò a breve. Per cui ecco, tra l'altro l'ulteriore valutazione è quella di considerare che, così come è emerso anche all'inaugurazione dell'anno giudiziario della Corte in apertura dell'anno giudiziario 2020 dalla Corte dei Conti, ove si va a fare un'analisi delle tipologie di danni emersi dalle citazioni in giudizio, è vero che un numero molto consistente deriva da danni collegati ai reati, ma è altrettanto vero che un numero ancora superiore è relativo a condotte gravemente colpose che in questa maniera sfuggirebbero in un modo o nell'altro al vaglio del giudice. A questo proposito però mi preme rimarcare che le condotte gravemente colpose non sfuggirebbero semplicisticamente al vaglio del giudice, ma la Corte Costituzionale, con una notissima sentenza, la 371 del 98, ha già avuto modo di affermare che il limite della colpa grave risponde alla finalità di determinare quanto del rischio dell'attività debba restare a carico dell'apparato e quanto a carico del dipendente. Ecco che allora, per richiamare le parole della professoressa D'Orlando, se l'ottica deve essere quella di riformare l'amministrazione affinché questa sia sempre meno gravosa per la finanza pubblica, ecco allora occorre domandarsi se effettivamente questa riforma colga effettivamente nel segno, perché andare a spostare l'asse, il limite di responsabilità da questo punto di vista sposta quello che è l'asse e il carico di responsabilità che poi alla fine rimane a carico della collettività, dello Stato apparato della collettività. Per cui ecco, c'è sempre un limite, così come evidenziato dalla Corte Costituzionale, da considerare, per cui il legislatore è vero che è libero nello stabilire non solo quali comportamenti possono costituire titolo di responsabilità, ma anche quale sia il grado di colpa richiesto, però nei limiti della non irragionevolezza e non arbitrarietà. Ecco, questo è uno dei punti che allora non abbiamo purtroppo il tempo di approfondire più precisamente la normativa in commento, però alcuni degli spunti che sono stati condivisi al Consiglio dei Procuratori regionali e potrebbe forse essere utile che vengano condivisi insieme a voi. Un aspetto attiene esattamente a quello che stavo dicendo poc'anzi, cioè a seri dubbi di costituzionalità della normativa di più recente introduzione. L'ulteriore aspetto è quello appunto di effettiva compatibilità e riconducibilità di norme quali quella considerata con l'urgenza. Un altro aspetto è un aspetto cosiddetto applicativo intertemporale, cioè la limitazione della responsabilità alle condotte dolose con l'esclusione della colpa grave pone un importante problema
intertemporale, cioè che cosa accade per quelle fattispecie che si sviluppano nel tempo, che inevitabilmente sono svolte a cavallo tra il vigore della precedente normativa e il vigore della nuova. Un altro problema che si pone è quello di capire che cosa significhi fatti commessi. È evidente che la norma riecheggia un po' quello che è l'articolo 43 del codice penale, che però ha sempre posto non pochi problemi applicativi e il cui contenuto è stato poi via via riempito dalla giurisprudenza nel corso degli anni. L'altro problema che si pone è un fronte aperto di distinzione tra attività commissive e omissive. Perché potrebbe innanzitutto esserci un concorso e comunque la distinzione in concreto tra attività commissive e attività omissive potrebbe non essere facile. Altro problema è cercare di comprendere quella che è la natura della norma. La sentenza 234/2020 della prima sezione giurisdizionale d'appello ha ritenuto trattarsi di norma a carattere sostanziale. Ora si tratta di vedere se effettivamente questa sia la portata della norma, ovvero se la norma abbia un carattere prettamente processuale. Inoltre, se la norma che qualifica l'elemento soggettivo del dolo in chiave penalistica sia suscettibile di configurarsi come norma di interpretazione autentica. La sentenza della prima sezione centrale d'appello su questo punto non è intervenuta, non si è pronunciata. Ugualmente, altro fronte che è stato ritenuto e si ritiene aperto è la configurazione del dolo in chiave penalistica e la sua compatibilità con quello che poi è la responsabilità amministrativa, quindi un tertium genus di responsabilità. Ora è vero che esistono delle pronunce della Corte dei Conti che già parlavano di dolo da intendersi e da leggersi in senso penalistico, ma deve esserne anche evidenziata la portata finora minoritaria. Altro problema si pone dinanzi a quelle fattispecie che possono essere senz'altro definite di colpa gravissima. Ecco, fino a che punto, in che limiti, a quali condizioni queste fattispecie poi ridondino in dolo. E non può a questo proposito non rilevarsi il grave rischio di configurare il dolo erariale come dolo specifico, il che comporterebbe un'ulteriore sostanziale limitazione di responsabilità. Altra considerazione da fare è che la Corte dei Conti si caratterizza per essere organo di diretta derivazione costituzionale, indipendente dal governo, dal Parlamento. Ecco, questa nuova definizione del dolo in chiave penalistica, che effetti può avere laddove per contro è pacifico che la giurisdizione contabile e la giurisdizione ordinaria penale sono reciprocamente indipendenti. Per cui non va sottaciuto come queste novità legislative in commento devono tutte essere lette nel loro complesso che riguarda quella che è la portata complessiva di queste all'interno del sistema, considerando, come dicevo prima, che anche la responsabilità penale esce profondamente modificata dalla nuova struttura del delitto d'abuso d'ufficio. Ora, per richiamare ancora una volta quello che è stato l'intervento del Presidente Simeon in sede del recente convegno che si è svolto all'Università di Trieste, è certamente vero che la situazione emergenziale non può attendere che si ponga rimedio ai mali strutturali dell'agire amministrativo, ma occorre interrogarsi attentamente su quelli che sono i reali effetti delle azioni ed interventi che si stanno attuando, che già, come ho avuto modo di dimostrare poc'anzi, nello strettissimo arco temporale dalla loro entrata in vigore, fanno sì che quella che dovrebbe essere la ratio della loro attuazione e introduzione scompaia dietro la apparente più pressante esigenza di liberare da responsabilità e fondamentalmente un po' da ogni presidio di legalità alcuni dei settori più nevralgici del Paese. Abbiamo visto anche alle ennesime riforme che sono state introdotte
in materia di codice dei contratti pubblici, in materia di procedimento amministrativo. Ecco, si parla di semplificazione, ma quello che ci si deve veramente chiedere è se la rimozione di ogni presidio di legalità, ecco, se la vera semplificazione sia realmente questa. Per cui l'approccio non può tradursi nel semplicistico assunto sblocchiamo la pubblica amministrazione introducendo un'area maggiore di non punibilità, e così si accelerano le procedure. Per dirla appunto, come il presidente della sezione aveva concluso il suo intervento all'Università di Trieste, la riforma non può pretendere, davanti a problemi così grandi come quelli che affliggono la pubblica amministrazione, di tradursi nel "i treni arrivano in ritardo, aboliamo gli orologi". Ecco, spero di non essere stata troppo lunga, di non aver rubato troppo tempo a chi viene dopo di me, e vi ringrazio per l'attenzione. Ringraziamo molto, dottoressa, per questa sua ampia disamina delle normative che riguardano il tema specifico della responsabilità, nel quale ha posto anche molti problemi che derivano dall'applicazione poi pratica anche in giurisprudenza di queste normative. Una cosa che mi pare di poter cogliere e che esemplifica anche in qualche modo il suo intervento è che bisogna smetterla di voler regolamentare troppo. Il modo migliore per semplificare sarebbe quello di non fare troppe norme e troppe regole, perché altrimenti ci andiamo ad avvitare su una serie di problemi che invece di semplificare poi complicano ancora di più la vita dell'amministrazione. Bene, grazie ancora per il suo intervento. Se poi ci sono domande, li tratteremo alla fine degli interventi programmati. Adesso chiederei alla dottoressa Glenda Zanolla di intervenire sul tema le centrali uniche di committenza, che evidentemente è un tema ricompreso nel più ampio tema degli appalti, uno dei punti più delicati e più importanti di questa normativa che andiamo ad esaminare. Grazie, dottoressa. Buon pomeriggio a tutti, anch'io mi voglio unire ai ringraziamenti agli organizzatori per il gradito invito. Veramente grazie, anche perché chi mi ha preceduto e chi mi succederà, insomma, è persona di rilievo, quindi mi sento molto onorata di essere qui. E ci terrei prima di iniziare a fare una precisazione. Nella locandina sono stata indicata come responsabile della centrale unica di committenza. In realtà sono responsabile di posizione organizzativa nell'ambito della struttura. Il direttore della struttura è l'ingegner Luciano Zanelli. Comunque, fatta questa precisazione che mi sembrava doverosa, inizierei subito e spero di essere celere, perché chiaramente i temi sono molto stimolanti e siccome io sono una chiacchierona potrei stare qui anche tutta la serata, ma cercherò di darvi semplicemente delle pillole e degli spunti di riflessione. Dunque, il ruolo delle centrali di committenza nell'ambito della riforma del DL semplificazione. Ecco, io distinguerei il ruolo che hanno avuto le centrali di committenza e in particolare i soggetti aggregatori sotto due aspetti. Il primo aspetto riguarda, diciamo, la fase ascendente, cioè il coinvolgimento di questi soggetti nell'ambito della formazione della decretazione di urgenza e poi in sede di conversione. Bene, diciamo che il legislatore si è dimenticato dei soggetti aggregatori, insomma di queste super centrali di committenza come le definisce ANAC,
E questa dimenticanza perché ve la sottolineo? Perché a mio avviso appare incoerente rispetto al contesto in cui ci troviamo. E mi spiego. Fin dall'approvazione del codice nuovo, quindi fin dal 2016, si è pensato che il problema organizzativo potesse essere risolto attraverso un meccanismo di qualificazione delle stazioni appaltanti e questa qualificazione, diciamo, è rimasta inattuata. Sappiamo benissimo che la norma attuativa dell'articolo 38 non ha mai visto la luce. Quello che invece ha visto la luce è il sistema dei soggetti aggregatori, che sono nati nel 2014 e stanno vivendo e diciamo producendo dei risultati, perché i numeri che insomma a breve verranno pubblicati dimostrano che hanno un volume di attività di non poco conto. Per cui, perché dico che è incoerente la dimenticanza? Perché se da un lato il legislatore del codice ha pensato, e anche il legislatore che ha individuato, no, i soggetti aggregatori, ha pensato che queste fossero le strutture che possiedono quelle professionalità, no, altamente qualificate, in grado, no, di reggere procedure così complesse, stupisce il fatto che adesso che c'era la necessità di potersi confrontare con chi opera sul campo con queste professionalità elevate, non sia stato coinvolto per capire quali sono le problematiche, analizzandole insieme, quali sono le problematiche che avrebbero potuto sbloccare un po' il sistema. Quindi diciamo questo è il primo aspetto che volevo sottoporvi. Il secondo aspetto invece riguarda il ruolo che è stato, diciamo, dato ai soggetti aggregatori e alle centrali di committenza nell'ambito del DL semplificazione. Ecco, anche in questo caso devo sottolineare che non si parla esplicitamente di queste strutture come veicolo per l'accelerazione piuttosto che diciamo l'accelerazione degli investimenti. Però questo, voglio dire, secondo me non è incoerente e mi spiego. Il decreto legislativo agli articoli 1 e agli articolo 2 parla di procedure sotto soglia e sopra soglia, quindi si focalizza l'attenzione su quegli schemi procedurali che sono alla base dell'esercizio del potere, no? Quindi da una parte l'esercizio del potere è analizzato sotto un punto di vista soggettivo e quindi le strutture e i soggetti competenti, dall'altra appunto individua quelli che sono gli schemi procedurali. Quindi nel sottosoglia lo schema procedurale individuato dal legislatore d'urgenza è l'affidamento diretto, no, per procedure sotto una determinata soglia, e le procedure negoziate, no, sulla falsariga dell'articolo 63 del codice per quanto riguarda sempre sotto soglia dal 75.000 euro alla soglia comunitaria, e mi riferisco ai servizi, che è l'ambito di competenza, no, della struttura da cui provengo, mentre per il soprasoglia si è pensato ad un meccanismo di accorciamento dei tempi delle procedure ordinarie, di cui francamente non si sentiva questo particolare bisogno, nel senso che già il codice prevede, no, in determinati casi questa possibilità, e poi questa tecnica, no, di responsabilizzazione del RUP, no, che deve stare in un tempo stretto, no, dal momento in cui dà avvio a quando conclude questa procedura, che francamente mi sento di dire che forse non produrrà gli effetti sperati. E questo l'ha sottolineato anche il professor Claric molto meglio di me. Dunque,
tornando quindi al ruolo delle centrali di committenza, io ritengo che, considerato appunto che l'articolo 1 e l'articolo 2 si occupano delle procedure applicabili, e non dice nulla l'articolato in merito alla deroga all'articolo 37, che è invece l'articolo del codice che parla di organizzazione, cioè ci dice chi nell'ambito delle stazioni appaltanti può applicare in autonomia o con meno autonomia queste procedure. Per cui non essendoci una deroga esplicita all'articolo 37, ritengo che non venga intaccato il ruolo delle centrali di committenza e in particolare dei soggetti aggregatori, e B, l'articolo 37, lo ricordo per chi non ha dimestichezza, esordisce facendo salve tutte le disposizioni di spending review. Quindi tutto il meccanismo delle categorie merceologiche obbligatorie previste dal DL 66, tutta la disciplina legata a quelle che in gergo vengono chiamate le 7 sorelle, quindi l'energia elettrica, la telefonia, i carburanti, eccetera, piuttosto che tutto il tema dell'ICT, non viene intaccato da questa disciplina, salvo l'articolo 2,4 che, come ricordava il professor Klaric, crea in questo momento una bolla nell'ambito della quale il codice non si applica, e non si applica però neanche tutta la disciplina di contorno, perché appunto, come ricordava il professore, per quei settori valgono solo le norme penali e tutti i principi di derivazione comunitaria e via dicendo. Quindi, volendo appunto chiudere sul punto del ruolo delle centrali di committenza, mi sento di dire che questo non viene intaccato dal DL semplificazione. Ma chiuso questo, veramente volendo chiudere anche l'intervento per lasciare spazio a chi mi succederà, volevo fare 2 considerazioni veloci anch'io sulla semplificazione e sull'innovazione. Ecco, sulla semplificazione io faccio questa osservazione. Volevo lasciarvi anche delle immagini un attimo così suggestive, direi. La semplificazione, mi è stato insegnato, ma insomma anche cercandolo sul vocabolario, significa togliere complessità, quindi rendere le cose più semplici. Allora, quello che qui vi mostro in queste slide, che non ho la pretesa che leggiate cosa c'è scritto, ma se le scorriamo, anzi le devo scorrere io, mi è stato insegnato, ecco, questo è un documento che ho redatto con la collaborazione della collega Federica Morgera diverso tempo fa, cioè è la fotografia di quelle che sono le disposizioni, i flussi, i diagrammi di flusso che una stazione appaltante comune dovrebbe utilizzare nelle diverse soglie previste dal codice. Quindi quando è uscito il codice abbiamo fatto questo esercizio, abbiamo detto da 0 a 1.000 euro, adesso non è più 1.000 euro e 5.000 euro, da 5.000 euro a 40.000 euro, da 40.000 euro la soglia comunitaria e sopra soglia, mettendo insieme dall'altra parte, sempre in questa serie di flussi, tutta la disciplina della spending review. Ne esce fuori questo, cioè queste che sono pagine, no, che vi scorro. Questo, per farvi capire, è la complessità di un funzionario che deve operare nell'ambito del sottosoglia. Sto parlando di sottosoglia, che è il vero problema, perché soprasoglia è più facile paradossalmente, cioè è codificato, no? C'è un'elevata professionalità magari in campo, ma un funzionario che opera in una stazione appaltante anche di piccole dimensioni, sottosoglia, qui stiamo, adesso vado a memoria perché me lo ricordo, dai 40 al sottosoglia, deve fare questo percorso per capire che cosa deve applicare. Ok, quindi voi capite che già questo è molto complicato.
E poi passiamo al soprassoglia e via dicendo. Queste sono tutte le spending review e via dicendo, ma non era questo il tema. Questo voleva essere semplicemente un'immagine per dirvi che questo era il punto di partenza. Qui siamo nel 2016. Dal 2016 che cosa è successo? È successo che abbiamo avuto un decreto correttivo, quindi la correzione del codice, quindi abbiamo aggiunto complessità. Poi abbiamo avuto lo sblocca cantieri che si è inventato la legislazione a tempo. Poi abbiamo il DL semplificazione che riprende questo concetto della legislazione a tempo e anzi introduce ancora della complessità perché apre delle finestre di applicazione di queste disposizioni, perché le deroghe si applicano dall'adozione della determina contrarre fino al 31/12/2021, però i termini dei 6 mesi si applicano dall'avvio del procedimento fino all'adozione della determina di aggiudicazione. Noi riteniamo non efficace, ma anche questo è da chiarire. E via dicendo, ce ne sono poi l'articolo 8, anche quello riprende concetti di deroga, di legislazione a tempo, di modifiche del codice che vanno anche quelle incardinate, no? In uno spazio temporale. Ma tutto questo per dirvi che a questa complessità, che è diciamo considerata nello spazio, noi dobbiamo aggiungere alla luce del decreto semplificazione una complessità nel tempo. No, perché ci sono tutte queste parentesi di applicabilità delle disposizioni che vanno considerate, ricordo sempre, da parte del funzionario che si trova di fronte a dover operare, no, in questa materia. Per cui tutto questo stride con il concetto di semplificazione. Semplificazione abbiamo detto che da definizione significa togliere e invece qui si è aggiunto qualcosa. E quindi si è aggiunta complessità. Non credo che sia sufficiente, no, questo spauracchio della responsabilità amministrativo-contabile del RUP che se non conclude entro i 6 mesi, no, in realtà poi abbiamo visto che è coordinata questa cosa con l'articolo 21 che in sostanza attribuisce una responsabilità solo per dolo o per colpa grave in caso di inerzia o d'omissione. Ecco, non è questo dal mio punto di vista il modo di semplificare la materia degli appalti e dare quella vera accelerazione che serve. Parlando invece di innovazione digitale, anche qui mi permetto di dire, siamo partiti nel 2014 con le nuove direttive che hanno dato una grande opportunità, cioè hanno tracciato una strada in materia di appalti, naturalmente mi permetto di commentare questo. Hanno tracciato questa strada indicandoci la dematerializzazione come il modo per semplificare. Ora, il nostro Paese non so se dopo 6 anni, no, dall'adozione delle direttive ha veramente messo a fuoco questa opportunità. E dico questo facendo anche in questo caso degli esempi. Dei soggetti aggregatori, perché se non ci sono riusciti i soggetti aggregatori, cioè mi riesce difficile pensare che ci sia riuscito il comune di Ligosullo. Ecco. Allora, le piattaforme sono state gestite in assoluta autonomia da parte delle stazioni appaltanti. Non c'è stato un disegno da parte dello Stato, quindi del nostro Paese, che ha dettato quelle linee guida fondamentali, cioè quello schema, no, di base che doveva costituire vincolo per tutte le piattaforme, in modo che queste piattaforme potessero essere perlomeno dialoganti, potessero usare lo stesso linguaggio, potessero consentire quella che oggi noi ormai sentiamo dire, noi operatori del settore, in continuo, sì ma c'è l'interoperabilità, sì ma l'interoperabilità funziona e ha un costo direi, se il linguaggio è comune. Noi ci troviamo di fronte a troppe banche dati gestite dall'ANAC, dal MIT, dal MEF, ognuno che vuole rivendicare, no, la propria autonomia di dire che dati servono. E ci dimentichiamo che dall'altra parte c'è sempre quel funzionario che deve ogni volta pensare, ma il MIT che cosa vuole quando chiede il valore dell'appalto? Ma il MEF cosa vuole quando chiede
il valore dell'appalto. E vi assicuro, e lo ho testato, io lo dico ormai da troppi anni e non mi ascolta nessuno, ma l'ho testato l'altro ieri, tavolo dei soggetti aggregatori regionali, confronto sui dati. Un macello, cioè ognuno ha il suo modo di interpretare i dati. Ecco, finisco l'intervento dicendo, se si vuole fare semplificazione, dal mio punto di vista, modestissimo naturalmente, si deve passare attraverso una presa di coscienza che le procedure di gara sono complesse. E non è aggiustando i 6 mesi o facendo queste operazioni così appunto a tempo o sporadiche che risolviamo il problema. Dobbiamo prendere coscienza, una procedura di gara è complessa perché non si trovano i commissari di gara e perché non fanno quello di mestiere, quindi è difficile trovarli, perché le imprese che partecipano non sono sempre, diciamo, nelle condizioni di essere di partecipare, diciamo, con serietà. Insomma, tutta una serie di problemi che non voglio analizzare qui. Ma presa questa coscienza, dobbiamo occuparci di semplificare tutto il resto, perché c'è sempre quel funzionario unico e abbandonato spesso che deve fare le procedure di gara, ma anche tutto il resto. Allora, se vogliamo semplificare, partiamo da questo, togliamo complessità in tutto quello che sta a contorno, quindi inserimenti in banche dati. Il modello dei bandi tipo è un modello che ha funzionato. Agiamo su questo, agiamo sulla semantica, proponiamo un linguaggio condiviso. Scremiamo il superfluo, perché c'è molto di superfluo, di ripetuto in quello che è l'attività sempre appunto del nostro funzionario abbandonato, sempre per voler un po' sdrammatizzare. Quindi per concludere, la semplificazione è un problema di organizzazione e di strumenti semplici che dobbiamo dare a questi funzionari perché possano operare nella complessità delle procedure d'appalto. Grazie e buon proseguimento. Grazie dottoressa, mi sembra che abbia messo il dito su un tema molto importante, è la complessità, la sempre maggiore complessità delle procedure. Come è stato ben evidenziato in un recente libretto di Fabio Cintioli, la moltiplicazione delle procedure e la complessità delle procedure deriva dal sospetto che c'è nei confronti dell'amministrazione quando fa le gare. Cioè le gare sono state ormai considerate come il terreno migliore per commettere reati, diciamoci. E quindi nel momento in cui è esplosa la cultura della concorrenza al posto della cultura dell'interesse collettivo nell'affidamento degli appalti, è anche emerso il fatto che nella concorrenza fra privati potevano esserci delle pratiche non corrette. E di qui poi tutta la deriva penalistica che ha portato il legislatore a moltiplicare le procedure, i controlli, gli interventi dei vari uffici, eccetera, creando così una situazione di assoluto imbarazzo per chi deve gestire, per i funzionari, così come ovviamente per chi deve partecipare alle gare. E questo a danno della discrezionalità amministrativa, cioè il sospetto che tutto sia reato, che tutto sia fatto in spregio alle leggi, ha fatto comprimere lo spazio della discrezionalità, cioè della possibilità del funzionario di gestire anche
e soprattutto nell'interesse della collettività. Questo è forse, la dottoressa ha messo il dito su uno dei temi più rilevanti del nostro argomento, sul quale bisognerebbe riflettere a lungo. Allora adesso cambiamo un po' lo scenario e da queste considerazioni che condivido e molto giuste appena fatte, passiamo all'urbanistica e all'edilizia, che sono pure un argomento di grande interesse, perché ovviamente incide fortissimamente sull'economia, sullo sviluppo economico del Paese. Abbiamo adesso l'architetto Salvina Sist che ci affronterà questo problema. Grazie. Innanzitutto ringrazio anch'io dell'invito ed essendo da fuori regione apprezzo ancora di più questa opportunità che mi è stata data. Mi corre l'obbligo però di dire da subito che anche le mie prime riflessioni non possono essere che in continuità con quanto hanno già detto i relatori che mi hanno preceduto, ahimè. E c'è anche un'ulteriore premessa che ritengo opportuno fare, perché mi sento anche un po' chiamata in causa, nel senso che nel mese di aprile-maggio la Commissione Infrastrutture e Mobilità e Governo del Territorio della Conferenza Regioni e Province Autonome ha previsto un gruppo di lavoro per gli investimenti privati e ha chiamato in causa tutte le regioni, per cui ogni assessorato regionale ha designato un rappresentante e io ho avuto l'onore di rappresentare la Regione Veneto. Il lavoro è stato molto intenso e anche abbastanza molto interessante, perché avere a che fare con tutti i colleghi delle altre regioni ha messo in rilievo come, ahimè, ogni regione in tema di urbanistica ed edilizia dice tutto il contrario di tutto e tanto altro ancora. E quindi questa semantica che anche proponeva la collega che mi ha preceduto dovrebbe essere anche riportata nella materia dell'urbanistica edilizia. Il gruppo di lavoro in realtà in data 9 giugno aveva consegnato alla Commissione un piccolo documento molto semplice. Eravamo partiti da una valutazione generale, cioè prima di pensare a dei tagli dei tempi per la semplificazione che abbiamo visto, abbiamo capito che non possono servire a moltissimo, perché le strutture degli enti locali e comunque delle amministrazioni pubbliche sono in affanno. Avevamo cercato di porre la nostra attenzione come regioni su quali potevano essere magari 1 o 2 elementi importanti per portare alla semplificazione, ma più che alla semplificazione a accelerare il tema degli investimenti privati. Parlando di contenimento del consumo del suolo, di rigenerazione, tema tanto caro anche al nostro legislatore statale, ma con prodotto ancora condiviso zero. Voi sapete benissimo che alcune regioni, tra le quali anche il Veneto, ha legiferato negli ultimi 3 anni sia in contenimento del consumo del suolo che in rigenerazione. Ci sembrava opportuno porre l'attenzione su un tema fondamentale, quella della doppia conformità in ambito edilizio. Perché? Perché se vogliamo rigenerare, se vogliamo come dire, costruire un paesaggio diverso utilizzando gli edifici che abbiamo, i manufatti che abbiamo e quindi procedere verso il contenimento del consumo di suolo, sicuramente vanno risolte questioni ataviche sulla legittimità degli edifici e le disparate situazioni. Beh, questo tema non è stato neanche considerato dalla Commissione. Avevamo prodotto un paio di articoli molto semplici e anche ci sembravano anche
ben scritti e ben interpretabili, ma la Commissione veramente non l'ha neanche considerato. Quindi hanno alla fin fine Commissione Infrastrutture, ma anche Commissione Affari Istituzionali, un po' bypassato tutto il nostro documento, hanno raccolto qualche spunto, vedi, e dopo lo vedremo nelle slide che velocemente farò scorrere, elementi come quello della proroga dei permessi di costruire, inizio lavori, fine lavori, convenzioni e quant'altro, altre situazioni abbastanza poco rilevanti, quanto invece non aver considerato questo tema che ci sembrava assolutamente indispensabile risolvere. È anche vero che in conclusione abbiamo un testo condiviso che stiamo rivedendo come regioni, si sta concludendo il lavoro della revisione del 380 e anche del DM 1444. Poi dovremo anche incrociare questi nuovi testi con questa legge 120 e forse fra qualche anno siamo ancora qua a discuterne. Comunque, fatta questa premessa, ma non per giustificarmi, ma più che altro per far capire che effettivamente ci sono tecnici professionisti che si adoperano e in realtà poi questi lavori non sempre vengono considerati. Il decreto 76 convertito nella 120 per quanto riguarda l'edilizia e urbanistica ha due articoli fondamentali che sono il 10 e il 10 bis. Il 10 bis è anche abbastanza veloce, scorre veloce e in pratica parla di semplificazione in materia di demolizione di opere abusive. Non fa altro che demandare al prefetto l'onere della demolizione trascorsi i termini previsti dalle ordinanze di demolizione. L'articolo 10 invece è abbastanza complesso, forse si vede poco, no, forse si vede abbastanza. Avete visto sicuramente si svolge in comma e questi comma a loro volta poi riportano tutta una serie di lettere. Il 380 è interessato dal comma 1 che riporta tutta una serie di lettere abbastanza specifiche e quant'altre. Gli altri comma invece, il 2 anziché altri, riportano modifiche per quanto riguarda o integrazioni per quanto riguarda le leggi sulle barriere architettoniche, il comma 3 nello specifico, come dicevo prima, la proroga dei termini di inizio e fine lavori, le validità delle convenzioni a lottizzare, abbiamo appunto anche elementi di riduzione dei tempi per i lavori pubblici, l'utilizzo della SCIA per quanto riguarda opere di categoria. Ho voluto velocemente dare solo qualche spunto invece sull'articolo 10,1 e le modifiche che sono state apportate al 380. Una prima valutazione viene fatta per quanto riguarda la ristrutturazione edilizia, dove si riportano tutta una serie di elementi al comma 1 ter, alla vostra sinistra c'è il testo previdente e invece alla vostra destra c'è un breve commento per quanto riguarda invece la nuova formulazione. Mi preme sottolineare sostanzialmente una cosa, che la novità per quanto riguarda la ristrutturazione riprende finalmente e considera le ZTOA, quindi centro storico. Piccolo particolare, viene sempre fatto salvo, e le zone A, voi sapete in particolare, sono sempre interessate, dal codice urbani, quindi dal 42 del 2004, dove
e qua mi riallaccio anche all'osservazione che ha fatto il professor Clarici prima, non c'è stata assolutamente interlocuzione col Ministero, col MIBACT, e questo naturalmente lascia aperto una possibilità da parte delle soprintendenze ancora di poter intervenire e approvare o non approvare tutta una serie di interventi. La semplificazione sarebbe stata molto interessante dal momento in cui ci fosse stato anche un'interlocuzione e un accordo col Ministero per i beni culturali e il turismo nel riuscire a convenire un sistema di valutazione dei progetti e degli interventi edilizi nelle zone di vincolo, nelle zone di centro storico e quant'altro, ma come abbiamo potuto vedere viene comunque fatto salvo e di conseguenza anche questa opportunità non è stata percorsa. Un grande peccato. Altro elemento che però ci lascia molto perplessi è quello delle destinazioni d'uso, dove si dice che la possibilità di cambio di destinazioni d'uso è possibile dove non comportino mutamenti urbanisticamente rilevanti delle destinazioni d'uso, implicando incremento del carico urbanistico. Però se poi leggiamo l'articolo 23 ter, già ci viene dato delle indicazioni di quali sono quelle destinazioni d'uso che sono mutamenti urbanisticamente rilevanti, e sono residenziale, produttivo e direzionale, rurale, e quindi praticamente quasi tutto. Allora la destinazione d'uso, il cambio di destinazione d'uso, per che cosa potremmo applicarlo e in quali ambiti potremmo applicarlo? Staremo a vedere. Altro elemento ancora di poca chiarezza è negli ambiti appunto di ristrutturazione edilizia e quindi il discorso che vi facevo anche prima sulla poca coerenza con il codice urbani e quindi tutto quello che è possibile demolire, ricostruire e in che termini. Sicuramente è abbastanza importante definire gli interventi di nuova costruzione che noi troviamo, viene allargato in parte, viene ristretto e quindi allargato la fattispecie della segnalazione certificata di inizio attività per quanto riguarda gli interventi di nuova realizzazione. E anche qua in realtà la semplificazione è abbastanza ristretta, in quanto comunque la SCIA prevede che ci sia una certificazione, quindi una dichiarazione di compatibilità e di legittimità di tutti i manufatti che vengono considerati. Altra questione è che invece questa è stata diciamo un oggetto di valutazione abbastanza attenta sia dal gruppo da parte del nostro gruppo di lavoro che della Commissione, è stato quello dell'attività di edilizia libera e anche quello degli famosi usi temporanei. Nel frangente nel periodo del lockdown, la preoccupazione fondamentale è stato quello delle attività produttive ed in particolare quelle legate al turismo, quelle legate alla ricettività e quant'altro. E quindi il problema era di bypassare questo momento di crisi anche in considerazione della normativa relativa al Covid per quanto riguarda le distanze e quant'altro tra persone naturalmente. Quindi
il fatto di poter attivare procedure snelle e veloci per quanto riguarda l'attività libera e di conseguenza tutta una serie di possibilità di realizzazione e quant'altro, ha combaciato con questa possibilità, come anche tutta la questione relativa all'integrazione dell'articolo 23, sempre del 380, che parla di usi temporanei, dove peraltro finalmente in quel caso specifico viene anche in qualche maniera specificato quali sono gli elementi per questi usi temporanei, quindi la necessità di una disciplina e quindi la durata dell'uso, la modalità di utilizzo, le modalità e la tempistica per il ripristino, cosa che fino ad ora non era mai identificata o chiarita. Sicuramente un aspetto interessante è quello della integrazione e modifica dell'articolo 9 bis e quando si parla di stato legittimo dell'immobile e finalmente viene data una definizione. E quindi l'articolo è chiaro e preciso e dice appunto è quello stabilito dal titolo abilitativo che ne ha previsto la costruzione o che ne ha legittimato la stessa e da quello che ha disciplinato l'ultimo intervento edilizio, quindi identifica per bene. Naturalmente qua però si apre un mondo sui parametri che i comuni hanno attivato rispetto ai regolamenti edilizi e quindi le dichiarazioni che potranno essere in qualche maniera forse rese. Perché noi abbiamo ante 67 che per i comuni che prima di tale data non avevano nulla né regolamento edilizio né programma di fabbricazione, neanche ante 34 per molti comuni che in quell'epoca si sono dotati di regolamento edilizio. Cioè qua effettivamente si apre come dire, un ventaglio di possibilità di dichiarare o dimostrare la legittimità del manufatto, dell'immobile o dell'unità immobiliare contestualmente o leggendo anche, dovendo leggere anche contestualmente la documentazione urbanistica comunale e quindi la cosa non sempre potrà essere di facile lettura, come anche quello di poter dimostrare con documenti fotografici l'esistenza o meno di certi manufatti. Mi domando quante strutture sono in grado, strutture intendo pubbliche amministrazioni, sono in grado di rendere, di dare la disponibilità di documentazione fotografica e anche in archivi, come dire, di facile lettura e di facile consultazione. Noi per esempio in Regione Veneto e nello specifico la mia direzione ha una sezione di cartografia e di SIT, di Sistema Informativo Territoriale, dove aggiorniamo costantemente, a parte i dati cartografici con anche voli, con tutta una serie di sistemi, ma abbiamo in passato raccolto tutta la documentazione fotografica e cartografica e possiamo con una certa anche celerità dare dei dati partendo dai primi del Novecento e questo è fondamentale. Ma mi domando quante amministrazioni sono così, come dire, organizzate per poter dare questo tipo di supporto stante questo nuovo articolo? Speriamo la maggior parte, questa è una grande, sarebbe sicuramente un grande aiuto. Questo era, elementi, scusate, quello che dicevo prima legato ai permessi di costruire.
mi permetto di dire, ci sono delle situazioni nelle quali forse era anche inutile come dire, scrivere questi articoli, nel senso che togliere dalla possibilità di un permesso di costruire un certo tipo di nuove edificazioni, ma in realtà ci sono amministrazioni locali che lo fanno, nel senso che strutturano piani di lottizzazione così chiaramente identificati cartograficamente con le tavole, che anche per semplificare il lavoro degli operatori si riesce in maniera veloce e celere a dare l'opportunità per la presentazione di SCIA. Ho l'onere e l'onore di far parte anche della commissione VAS di valutazione ambientale strategica, dove valutiamo tutti gli strumenti urbanistici e in alcuni casi anche piani di lottizzazione dove lo strumento urbanistico generale non sia stato valutato perché è antecedente a una certa data. Ci rendiamo conto come effettivamente il progredire anche della professionalità esterna sia tale per cui vengono presentati piani di lottizzazione molte volte vicinissimi quello stato tale per cui può essere rilasciato un provvedimento, non necessariamente un permesso di costruire, ma sicuramente la presentazione di una SCIA. Poi potrei stare qua tutto il pomeriggio, altre ore a raccontarvi, ma non è il caso perché abbiamo tantissimi elementi. L'unica cosa che io mi auguro fortissimamente è che ci sia un'attenzione ora nell'andare a rivedere il testo, quello che dicevo all'inizio, il testo modificato del 380, un lavoro di 2 o 3 anni comunque, e il testo anche modificato del DM 1444 e che ci sia una lettura comparata, perché altrimenti continuiamo ad avere articoli di legge come questi che magari anche in parte avranno una durata, ma in realtà molti di questi potranno essere anche riutilizzati per molto tempo e non riusciamo ancora a chiudere rispetto ad aggiornamenti di leggi e decreti che veramente, se fossero adeguati alle esigenze odierne, alle esigenze attuali, porterebbero dei benefici. Mi sento di aggiungere un'ultima chiosa. L'aspetto non riusciamo ancora a leggere un'attenzione nei confronti delle pubbliche amministrazioni, o meglio degli enti locali. Sono così lontani, ma lo sono anche per noi regionali, devo dire la verità. Infatti stiamo cercando di tornare nel territorio, perché in realtà il tecnico comunale ha costantemente una difficoltà di interpretazione della norma. Ha di fronte a sé operatori privati, ha di fronte a sé cittadini che chiedono delle risposte e molte volte i tecnici si trovano in grossissima difficoltà e, mi sia permesso, lasciando molto spazio a voi avvocati. E questa cosa qua crea un po' di confusione e mai una lettura generale condivisa. Io mi auguro che veramente riprendiamo in mano la nostra legislazione e cerchiamo di fare un ordine.
quello che peraltro ha detto fin da subito il professor Claric, per cui noi cerchiamo anche noi di dare il nostro contributo come regioni. Grazie. Allora, grazie all'architetto Siste che ci ha fatto questa panoramica sulla, come dire, l'intervento di questa normativa nella materia, nella delicata materia dell'urbanistica e dell'edilizia, però devo dire ci ha dato qualche spunto più di speranza rispetto alle normative in materia di appalti, cioè ci ha messo in evidenza alcuni aspetti positivi di questo intervento, che mi pare vada colto questo aspetto, pur nella, come dire, nella aspettativa di interventi più organici ancora per cercare di semplificare il lavoro di tutti, ecco, diciamo così. Dopodiché gli avvocati sono cattivi, lo si sa, ma questo è un altro discorso. Allora, adesso passiamo alla relazione all'intervento sull'amministrazione digitale, cioè l'altro, come dire, corno di questo dilemma che abbiamo di fronte, che ci pone questa legislazione. Allora Paolo Coppola, sentiamo cosa ci dice. Grazie. Ringrazio anch'io per l'invito. Diciamo, io sono professore di informatica, però diciamo, mi occupo da tanto tempo di queste tematiche, quindi ringrazio per avermi dato la possibilità di parlarne. Vediamo se ho capito. Allora, io ho analizzato il titolo terzo e vi parlo di quello. Gli obiettivi dichiarati, che si desumano chiaramente dalla rubrica del titolo, sono quelli di sostenere e diffondere la pubblica amministrazione digitale. Come ha detto giustamente il professor Orsoni, la pubblica amministrazione digitale è soprattutto cambiamento culturale. Questo lo sappiamo, è stato detto fin dalla relazione del ministro Giannini del 79. Si sa benissimo che la pubblica amministrazione, per essere digitale, deve essere riorganizzata. Purtroppo diciamo, questo provvedimento non va in questa direzione, ma diciamo, usa un'altra visione. Allora, ci sono 4 capi. Il primo parla, ed è quello più corposo, della cittadinanza digitale. Poi c'è uno che fa riferimento a come dovrebbero essere sviluppati i sistemi informativi della pubblica amministrazione, uno dedicato alla strategia dei dati. Voi sapete che in questo periodo i dati sono particolarmente importanti, perché diciamo, con l'aumento di potenza di calcolo e le performance migliori degli algoritmi di apprendimento automatico, i dati sono importantissimi. E infine, diciamo, l'ultimo, il capo quarto, parla di altre misure dell'innovazione, per l'innovazione in realtà diciamo, cose minori. La parte su diciamo, la strategia del primo capo, che è quello relativo alla pubblica amministrazione digitale, la cittadinanza digitale, sostanzialmente spinge su 3 cose, 3 sigle che ho messo qui. Il domicilio digitale, io lì ho messo la PEC. Il domicilio digitale è qualcosa di più generale della PEC, perché appunto c'è stato l'adeguamento alla normativa EIDAS e la PEC è solo una delle possibili implementazioni di un domicilio digitale, però purtroppo al momento è l'unica in Italia, quindi spinta dell'uso della PEC, della possibilità dell'uso della PEC. Poi SPID, che è il sistema pubblico federato di identità digitale, e IO, che è invece la piattaforma nazionale per diciamo, i servizi della pubblica amministrazione. E tutte cose già preesistenti, ma che si cerca di spingere. Dal mio punto di vista ci sono almeno 3 punti deboli dell'approccio, almeno. Diciamo, uno è il fatto che raramente ci sono risorse in più. E diciamo, questo sappiamo che fare le nozze con i fichi secchi diciamo, non è poi così semplice, soprattutto per la pubblica amministrazione digitale. Questo potrebbe cambiare perché evidentemente Next Generation Europe porta talmente tanti soldi
nell'obiettivo della digitalizzazione, che probabilmente li porterà anche a risolvere questo problema. Però ce ne sono altri due, uno è stato detto, in molti casi le modifiche rimandano poi a pareri da raccogliere nella conferenza Stato-Regioni e del Garante, ma soprattutto ad altri decreti attuativi o linee guida da emanare, e questo sapete che è un po' come buttare la palla in tribuna poi, perché non si sa poi quando e se vengono approvati. E poi c'è un'altra limitazione, che è un classico della legislazione sull'amministrazione digitale, perché diciamo, io che studio da tempo il codice dell'amministrazione digitale, di solito poi cerco di scherzare con i miei studenti quando gli dico: se voi guardate le modifiche del codice dell'amministrazione digitale dal 2005 in avanti, sono modifiche del tipo: prima si diceva dovete fare questo, poi c'è una modifica che dice ma guardate che dovete proprio farlo, poi si trova un'altra modifica che dice ma se non lo fai guarda che potrei farti una multa, però non si dice mai che ti do la sanzione. Infatti uno dei problemi è che spessissimo le previsioni di amministrazione digitale non hanno sanzione e quindi non vengono realizzate in moltissimi casi. Anche in questo caso non ci sono sanzioni, se non una che è ripetuta in varie volte, in vari punti del decreto, che è una sanzione che fa riferimento a un altro meccanismo che nella pubblica amministrazione purtroppo non viene molto applicato, che è quello del ciclo delle performance. Cioè in molti casi, gli unici casi in cui in questo decreto ci sono sanzioni del tipo di non raggiungimento degli obiettivi di performance e di conseguenza un obbligo a ridurre la retribuzione di risultato dei dirigenti di almeno il 30% e il divieto di dare premi o incentivi alla struttura, senza chiaramente specificare quale dirigente e quale struttura, il che diciamo, probabilmente renderà difficile l'applicazione. Ora veniamo velocemente al primo capo. Il primo capo, il primo articolo spinge, non il primo, il secondo, perché il primo è stato introdotto in fase di conversione, però è semplice e sostanzialmente dice tutte queste cose non si applicano ai comuni piccoli perché c'è la pandemia. Okay, scusate se semplifico così tanto, però dopo il primo articolo originario del decreto spinge sull'uso del domicilio digitale. Voi sapete che nel codice dell'amministrazione digitale ci sono un po' di articoli che parlano di elenchi dei vari indirizzi dei domicili digitali, ci sono gli elenchi della pubblica amministrazione, gli elenchi delle imprese e dei professionisti, gli elenchi di tutti gli altri. Sull'elenco di tutti gli altri, che è il 6 quater, l'intervento di questo decreto semplicemente allarga ancora tutti gli altri, evidentemente ne erano rimasti alcuni ancora un po' fuori e quindi per esempio i professionisti che non sono iscritti in elenchi e in albi hanno la possibilità di aggiungere il loro domicilio digitale in quell'elenco lì, che per la cronaca ancora non esiste, cioè la previsione di legge dice che sostanzialmente Infocamere deve mettere a disposizione l'elenco dell'articolo 6 quater, io so per certo che il tutto è già pronto, però ancora non è stato messo online, messo non viene fatto funzionare. Ma le modifiche importanti probabilmente sono quelle relative all'elenco degli indirizzi delle imprese, dei professionisti, perché da una parte si fa con questo decreto una raccolta massiva di indirizzi che stanno negli altri elenchi. Cioè è vero, i professionisti hanno sostanzialmente due domicili digitali, uno che è quello professionale e uno quello personale. Quello professionale sta nell'indirizzo nell'elenco del 6 bis, quello personale sta nel 6 quater. Prima del decreto semplificazioni, tutti i professionisti iscritti agli albi avevano automaticamente il loro indirizzo messo anche come domicilio personale.
solo che la legge prevedeva che gli venisse comunicato prima di fare questa cosa. Il decreto semplificazioni non solo allarga anche a tutti gli altri elenchi che stanno in giro nella pubblica amministrazione, ma questa raccolta è automaticamente messa a disposizione del domicilio personale, non viene più comunicata perché viene abrogato il comma 5 dell'articolo 65, per cui non bisogna più comunicarlo. Quindi tutti i professionisti si vedranno eleggere il loro domicilio personale senza saperlo. Attenzione, andate a controllare quando e se ci sarà questo elenco del 6 quater. In più ci sono un po' di modifiche che spingono perché, diciamo, dal mio punto di vista, è una visione un po', diciamo, del tipo vecchio stampo, l'amministrazione che decide e il cittadino un po' suddito che deve fare. Visto che il cittadino evidentemente non metteva la testa a posto, adesso si dice ok, ci pensiamo noi, vi raccogliamo tutti gli indirizzi e li mettiamo lì. Per le imprese e i professionisti la scadenza è il 1° ottobre e se non lo fate le sanzioni vengono duplicate o triplicate a seconda se sono imprese individuali o meno, e non solo vi diamo la sanzione, ma anche vi assegniamo un indirizzo di default che ve lo fornisce Infocamera su impresa.italia.it. Ma in più ho messo in rosso cose che, diciamo, secondo me sono pericolose. Da una parte tutti i cittadini non possono più cancellare il loro domicilio digitale. Una volta che finisce nell'elenco del 6 quater, la legge non prevede più nessuna possibilità di cancellazione, cosa per cui invece nella precedente legislatura avevamo discusso a lungo e abbiamo cercato, diciamo, almeno io personalmente, perché sono stato relatore della modifica precedente, avevo difeso, però vedete che adesso che non ci sono più, quindi ce l'hanno fatta a levare la cancellazione. Cioè, perché questa cosa è importante? Perché nel momento in cui viene eletto il vostro domicilio digitale, lì arriva tutto, e lì scattano poi tutti i vari termini di legge, che voi lo vogliate o no. L'unica escamotage che rimane, diciamo, è un po' un trucco da hacker, dovete rendere non più attiva la vostra casella di PEC. Cosa vuol dire non più attiva? Perché in quel caso viene cancellato d'ufficio. Cosa vuol dire non più attiva? Non c'è scritto, ma viene demandato forse, perché non è molto chiaro, alle linee guida che Agid dovrà emanare. Attenzione, perché l'articolo 24 del semplificazione modifica l'articolo 65 del CAD e dice che se voi inviate per qualunque motivo a qualunque amministrazione pubblica un qualcosa con una PEC o con un domicilio digitale, a quel punto quell'invio equivale ad eleggere quel domicilio digitale come vostro domicilio digitale, per sempre, per qualunque altra cosa. Ok? Quindi state attenti, magari è una cosa bella, magari lo volete, però se non lo volete sappiate che se usate la PEC d'ora in poi questa cosa equivale a eleggerlo come vostro domicilio digitale e non esiste nessun modo per cancellarlo. Ok? Io credo che questa cosa le persone non lo sanno, quindi molto probabilmente sì, le persone non lo sapranno e quindi lo faranno senza rendersi conto di quello che fanno, oppure semplicemente blocca l'utilizzo della PEC, perché come successe per esempio ai tempi della check pack di Brunetta, in cui c'era un problema analogo. Vediamo, okay. Altre cose che sono presenti nel capo 1 sono l'obbligo sostanzialmente di utilizzare per tutte le pubbliche amministrazioni il nuovo sistema di identità digitale per l'accesso ai servizi online. In realtà questo obbligo in senso implicito viene esteso anche alle società partecipate, che prima non era, perché il diritto viene esteso, il diritto conseguente di chiunque viene esteso a tutti i servizi online delle partecipate dello Stato. Però attenzione, non c'è sanzione, quindi probabilmente non è detto che succeda. Viene modificata la 445 del 2000, quindi equiparando la verifica dell'identità digitale alla verifica del documento di riconoscimento, ma viene stabilito un termine che è il 28 febbraio 2021, per cui
solo le pubbliche amministrazioni e solo per ma per tutti i servizi rivolti ai cittadini, quindi esclusi quelli per le imprese, devono assolutamente modificarli e permettere l'accesso solo, esclusivamente con 3 meccanismi di identificazione che sono SPID, carta di identità elettronica e carta nazionale dei servizi, che sostanzialmente dal 28 febbraio 2021 diventano gli unici modi per accedere, devono diventare gli unici modi per accedere ai servizi online della pubblica amministrazione da parte dei cittadini. In questo caso sono previste sanzioni per i dirigenti e per le strutture se non si adeguano. Chiaramente qui c'è un limite grosso, questa modifica vuol dire spendere soldi per adeguare i sistemi informativi di tutte le pubbliche amministrazioni e non c'è in norma qui nulla che dice stanziamo qualcosa per aiutare le pubbliche amministrazioni. Però essendo dopo nel febbraio 2021, diciamo, se volete scommettiamo, nel milleproroghe di quest'anno ci sarà qualcosa che parla di questo. L'altra cosa nel capo 1 è appunto la spinta di questa app IO. App IO è un'app gratuita che tutti quanti potete scaricare e in cui potete trovare, anzi la norma, il CAD prevede tutti i servizi della pubblica amministrazione e anche in questo caso c'è un obbligo per tutte le pubbliche amministrazioni di far cosa? Di avviare progetti per fare in modo che tutti i loro servizi vadano a finire nell'app IO. Quindi diciamo, sostanzialmente cosa vuol dire? Tutte le pubbliche amministrazioni devono avere alla fine di quest'anno, diciamo, nel bilancio, nel PEG dell'anno prossimo, i progetti per l'attività per fare questa cosa. Non devono farlo entro il 28 febbraio 2021, ma devono esserci almeno i progetti. Modifica l'articolo 65 del CAD, questo può essere interessante, dicendo che è quello che disciplina quando le istanze online sono valide, aggiungendo anche la possibilità di fare istanze alla pubblica amministrazione attraverso questa app, il che, diciamo, in prospettiva potrebbe essere una buona semplificazione. Vuol dire che per le cose, diciamo, semplici, fare una istanza alla pubblica amministrazione la si potrà fare con il proprio smartphone. Questa, diciamo, cosa positiva. Viene introdotto all'articolo 26 una cosa, cioè in realtà non viene introdotta, diciamo, viene disciplinata una cosa che era stata introdotta nella legge di bilancio 2020. Se andate a vedervi il comma 403 dell'articolo 1 della legge di bilancio 2020 troverete che per questa cosa, che è la piattaforma di notificazione digitale degli atti della pubblica amministrazione, sono stati stanziati 2 milioni di euro all'anno dal 2020 in poi. A cosa servono e a chi andranno questi 20 milioni? Allora, serviranno a fare una piattaforma per la notificazione di alcuni atti, diciamo non quelli seri, scusate se banalizzo, cioè perché la norma dice ok, però non si applica al processo civile, penale, alle misure di prevenzione, a quello amministrativo, tributario, cioè non si applica a tutte le cose, diciamo, che contano, però, diciamo, alcune cose si applicano e intanto la facciamo perché abbiamo 2 milioni di euro da spendere e quindi bisogna farlo. Chi la farà? PagoPA, che è la nuova software house della Presidenza del Consiglio dei Ministri, e guarda caso, perché capite che se si inizia a fare la notificazione degli atti con la posta elettronica certificata, succede che c'è un soggetto che ha un calo di entrate abbastanza rilevanti, no? E infatti, diciamo, se andate a spulciare bene, io ci ho messo il nome e cognome, ma in realtà nella norma è scritto con riferimento all'articolo, però è chi farà questa cosa? Poste. No, e così rientrano diciamo, questo grave vulnus di fare in modo che Poste ha una riduzione di entrate è stato risolto, forse. Però anche qui state tranquilli, perché questa piattaforma non partirà fino a quando non ci saranno i pareri del garante e i decreti. Attenzione, questa è una piattaforma nazionale unica in cui passano tutte le notifiche. Tutte dovrebbero. Non è obbligatorio per adesso, ma a regime è pensato come un unico posto dove tutte le pubbliche amministrazioni mettono i documenti delle notifiche e tutti i cittadini vanno ad accedere lì. Ho l'impressione che il garante non sarà proprio contentissimo di una cosa di questo tipo, però vedremo. Vado un po' più veloce, scusate se mi sto allungando. Sì. Perché ci siamo, allora ok, vabbè, su queste, sulle cose minori, diciamo, salto, perché
insomma ci sono tante altre cosette. Sul capo 2, che è quello del, non riesco a vedere, mannaggia la vecchiaia, cos'era? Generali per lo sviluppo dei sistemi informativi. Ah, sì, ok, questo sullo sviluppo dei sistemi informativi. Purtroppo l'articolo 31 è qui ci sono gli studenti, guardate, è bellissimo, perché questo è un articolo pieno di marchette. Allora, tenete presente che questo è un decreto che è stato approvato, è stato modificato solo dal Senato, in commissione tra agosto a fine agosto, è stato discusso. Poi è stata messa la fiducia per l'Aula e poi la fiducia alla Camera in 4 giorni, se non sbaglio. No? Quindi qua, questa è una cosa, è il classico veicolo che quando arriva i ministeri ci infilano quello che è da tanto tempo che non riuscivamo a farlo passare, forse questa è la volta buona. E infatti qua dentro ci trovate cose del tipo una nuova direzione centrale del Ministero dell'Interno, cioè una riorganizzazione del Ministero dell'Interno messa non nel regolamento, ma in norma primaria. Quindi d'ora in poi qualunque Ministro dell'Interno, in qualunque riorganizzazione vorrà fare del suo Ministero, non potrà prescindere dall'esistenza di una direzione per l'innovazione tecnologica. No? Perché l'hanno infilata in norma? È stato bravo, quello che finirà lì dentro, il direttore generale, bravissimo, tanto di cappello. E poi ce n'è un'altra cosa tipica, perché anche lì ho messo il nome e cognome, è SOGEI, che è la in-house del Ministero dell'Economia e Finanze. Cosa si sono inventati? Hanno detto che loro possono fare da Innovation Procurement Broker per le amministrazioni di riferimento, senza passare da Consip, che tradotto vuol dire tutti dovete passare da Consip, ma Consip non sono capaci, allora facciamo noi. No? Peccato che tutte le altre pubbliche amministrazioni dovranno continuare a passare da Consip. E se Consip non è capace, amen. C'è un'altra cosa che ho messo in rosso, che è il codice di condotta tecnologica, che ho messo in rosso perché sostanzialmente è una cosa che molto probabilmente non succederà mai, perché il Ministero dell'Innovazione, il Dipartimento dell'Innovazione, farà un codice di condotta tecnologica a cui tutte le pubbliche amministrazioni devono adeguarsi. E se non lo fanno c'è la riduzione del 30% del premio di risultato e così via. A me che ci sia un dipartimento della Presidenza del Consiglio che riesca a dire a tutte le altre pubbliche amministrazioni dello Stato come devono fare, altrimenti c'è la sanzione, io sono un po' scettico, però vedremo. Ok, il 3... Sul 3 vi dico solo, perché sennò il 3 parla dei dati, cioè un cambio sostanziale dell'idea della piattaforma digitale nazionale dei dati che nella legislazione precedente doveva essere un punto di raccolta di tutti i dati di tutta la pubblica amministrazione e questo non era piaciuto al garante e quindi non diventa più un punto di raccolta ma diventa un punto di interconnessione e basta, cioè i dati rimangono nelle varie pubbliche amministrazioni. Ma la cosa interessante è un tentativo della razionalizzare il numero di centri di calcolo delle pubbliche amministrazioni. Questo, ci sono in Italia più o meno 20.000 centri di calcolo sparsi, più o meno grandi. Questo è un grave problema dal punto di vista della sicurezza, dell'efficienza, anche della sostenibilità ed è una cosa che ci proviamo dal 2012 a ridurre. No? Io mi ricordo povero Cottarelli che nella legge di bilancio del 2015 tentava di mettere un risparmio da questa cosa, io gli spiegai guarda che non ci si riuscirà perché è una cosa talmente lunga e infatti vedete che continuano a provare e anche in questo caso non c'è nessuna sanzione per fare la riduzione dei centri di calcolo, però tant'è che poi non si applica alla polizia, a quelli grossi, polizia, difesa, guardia di finanza, e tribunali e così via, però in realtà viene data la possibilità di fare un CED, un centro di calcolo unico alla Presidenza del Consiglio, poi c'è un altro centro di calcolo unico che come sapete i centri di calcoli unici sono di più, anche SOGEI e poi ce ne sono anche altri, ma comunque Agit dovrà fare un regolamento e poi tutta questa cosa comunque si fa a costo zero, sempre perché non ci sono, c'è proprio la clausola, la solita clausola, quella che mette la ragioneria e non ci sono le sanzioni.
basta. L'ultima cosa sono appunto una cosa forse che potrebbe essere interessante per gli avvocati, è stata introdotta in fase di conversione, l'articolo 37 bis introduce una modifica della disciplina della liquidazione, della presentazione delle istanze per la liquidazione dei compensi del gratuito patrocinio, che deve essere esclusivamente in via telematica. Chiaramente, come quasi sempre fanno poi in queste cose, dicono che serve un regolamento del direttore generale del Ministero della Giustizia e quindi grazie. Grazie al professor Coppola per questa chiara esposizione delle innovazioni in materia del digitale che ci farebbero sperare in qualche cosa, ma non lo so. I ma sono molti e forse superano anche le prospettive date dalla legislazione. Allora, per mia colpa, io non avevo dato dei termini molto stringenti agli interventi e quindi siamo andati molto lunghi. Abbiamo il nostro ultimo intervento del professor Balducci che ci parlerà di un argomento di grande attualità, l'ambiente e la green economy, che è l'ultimo uno dei capi qua della legge che sono di grandissimo interesse, perché in realtà potrebbero essere considerati anche il cuore di questa legislazione. Naturalmente è inutile che gli dica che pendiamo dalle sue labbra, ma anche dalla sua sintesi. Grazie. D'accordo, sarò breve. Buonasera a tutti. Intanto io vorrei ringraziare l'Università di Udine e l'Ordine degli Avvocati di Udine per questo invito che ho apprezzato molto, anche perché come immaginate un convegno in presenza di questi tempi è qualcosa che quasi non si ricordava più. Insomma, l'ultimo personalmente l'ultima relazione mi era capitato di farla a gennaio, fine gennaio. Dunque, il decreto 76 dedica molti articoli a questo tema e quindi, diciamo, se guardassimo il numero di articoli io dovrei andare avanti all'incirca fino alle 8:30, perché ho 20 articoli a disposizione, ambiente e green economy, che vanno dall'articolo 50 all'articolo 65. Sono circa 20 in realtà, perché in sede di conversione la matematica diventa un po' un'opinione, si aggiungono i bis, ter, quater, eccetera. Però vi dico subito che sarò breve, la mia intenzione chiaramente è solo quella di dare uno sguardo d'insieme a questa nuova normativa. È molto difficile qui condurre un'operazione come quella che proponeva di fare il professor Rossoni prima, cioè trovare i principi, diciamo, trovare dei principi ispiratori di questo intervento, cioè perché il governo decide di intervenire in questo ambito. Maliziosamente si potrebbe dire per dimostrare che ha fatto qualcosa nell'ambito della green economy o dell'ambiente. È difficile trovare un aggancio ad un principio ispiratore per norme che modificano queste in misura strutturale e non transitoria, quindi non si tratta di deroghe temporali, ma di norme che intervengono a modificare altri testi normativi e che sono molto importanti. Pensate al testo unico in materia ambientale, che regola le procedure di valutazione di impatto ambientale, norme in materia di infrastrutture energetiche, norme in materia di energie alternative e rifiuti. Ma allora i principi ispiratori quali sono in questo decreto semplificazione? Non è ispirato a una maggiore trasparenza. La trasparenza esisteva già in materia ambientale, già esiste da parecchi anni, per fortuna. Non c'è una maggiore attenzione al principio di precauzione, questo non si rinviene nell'articolato. Non c'è un rafforzamento della tutela dell'ambiente, cosa che ci si aspetterebbe da un governo forse come questo,
e che ci si aspetta in una materia come quella ambientale, in cui sappiamo che dobbiamo sottostare a vincoli europei, e l'Unione Europea è diciamo, ispirata nei propri valori fondanti a una tutela dell'ambiente, a un miglioramento della qualità dell'ambiente. Non è nemmeno la liberalizzazione o semplificazione dell'attività dei privati, se non altro queste misure forse semplificano interventi minori in questo ambito. Allora l'idea di fondo, forse ricollegandomi a quello che ha detto molto bene il professor Klaric nella sua relazione generale, è che ci sia un'intenzione forse di individuare disposizioni in qualche misura derogatorie, che però non sono già qui. Cioè, dato che noi storicamente siamo abituati a una grandissima complessità normativa, che dipende anche, come è stato detto, dalla cattiva qualità delle leggi, riusciamo a conseguire bene i nostri obiettivi, perché tutto sommato siamo bravi, ma grazie alle deroghe. E lo abbiamo fatto con i mondiali di calcio del 90, per fare un esempio, con i mondiali di nuoto del 2009, con l'Expo, forse in misura minore, però siamo riusciti sempre a conseguire questi obiettivi grazie a delle deroghe. Ora le deroghe non sono già in campo, ma sembra di capire dal filo conduttore di questi interventi, soprattutto quelli in materia ambientale, che l'intenzione sia quella di tagliare linearmente tutti i termini delle procedure. Diciamo che, per banalizzare, dove le norme prevedevano 60 giorni diventa un termine di 45, dove erano 30 diventano 20, dove erano 15 diventano 5, insomma è un taglio di termini, non è che sia un intervento molto ragionato o ispirato a chissà quale valore, per di più con l'inconveniente di fondo che diceva anche il professor Klaric e che ha ricordato anche il professor Coppola, cioè il problema qual è? Se questi termini non vengono rispettati, che cosa succede? Ma siamo sicuri che poi ci sia qualcuno che veramente può valutare questo in termini prestazionali e ridurre il compenso? E poi, se questo succedesse, in che modo potrebbe avvenire? Ma in ogni caso, questo come incide poi sulla validità del provvedimento? Sono termini perentori o sono termini ordinatori? In linea di massima sono tutti termini ordinatori, ad eccezione di due termini che riguardano essenzialmente lo screening via e il procedimento di via. Questi termini sono indicati, cioè in queste norme modificative delle norme del testo unico ambientale sullo screening via e sulla via, è previsto che alcuni termini siano perentori, ma non si chiarisce tanto bene in che modo diciamo, lo sforamento di questi termini poi incida sul procedimento o sul provvedimento finale, che tra l'altro ancora non c'è nel momento in cui il termine è stato sforato. Non si può più proseguire, non si va avanti, il provvedimento finale è invalido, chiedo i danni, chiedo l'indennizzo, perché questo è previsto nella legge 241 del 90 a cui si rinvia. Il tutto è ancora abbastanza incerto. Se vogliamo, ci sono due indicazioni positive che possono funzionare, cioè la previsione di poteri sostitutivi. Questi sono previsti in alcuni limitati casi, ma sono previsti. Il problema dei poteri sostitutivi è che quando però il termine è già stato abbondantemente sforato, poi chi sostituisce l'ente che deve adottare il provvedimento ha bisogno di altro tempo per decidere, per fare quello che non è stato fatto prima. Quindi diciamo, manca in tutto questo il mettere in campo delle risorse nuove che possano far sì che i termini siano rispettati e che ci sia un'amministrazione più diciamo, capace e anche più efficace. E questo perché nonostante il rinvio alla legge 241 del 90 si dimenticano un po' questi principi generali che esistono lì dal 7 agosto del 1990, cioè il principio di efficacia e di efficienza dell'amministrazione. Se ne sono aggiunti degli altri, addirittura pensate che con decreto legge
è stato modificato l'articolo 1 della legge 241 del 90. Forse questo è troppo veramente per un decreto legge. Cosa c'è da aspettarsi? Direi che qui però forse il ragionamento è un po' malizioso. La ragione forse dell'introduzione di queste norme dipende dal fatto che la gran quantità di risorse economiche che saranno messe in campo dovranno essere utilizzate rapidamente per costruire nuove infrastrutture che servono per produrre energia, per esempio, per smaltire rifiuti, e quindi servirà a fare tutto in termini molto brevi. Come questo si concilierà con il principio fondamentale della tutela della salute delle persone, con il diritto fondamentale alla salute e con il principio di tutela e miglioramento della qualità dell'ambiente, questo diciamo è difficile dirlo a non voler essere più critici. Però questo sembra essere in linea di massima il senso di queste disposizioni. Bene, io mi fermo a questo punto e vi ringrazio per l'attenzione che avete dedicato anche al mio intervento, che era l'ultimo ed è arrivato a tarda ora. Buona serata. Allora, grazie anche al professor Balducci, anche complimenti per la sua capacità di sintesi, pur avendoci dato degli spunti molto interessanti. Mi sembra che a questo punto possiamo concludere, non so se c'è qualcuno che vuole chiedere qualcosa, qualche chiarimento, qualche intervento. Mi sembra che possiamo concludere, come dire, con un po' di perplessità sulla necessità di questo tipo di interventi, soprattutto fatti in un quadro non organico, come è stato fin dall'inizio sottolineato da Marcello Clarici. Il nostro legislatore anche nei momenti di emergenza non perde le sue cattive abitudini, diciamo. Alcuni interventi positivi ce li ha segnalati nel suo intervento l'architetto Sist, perché mirano a delle cose specifiche, materia edilizia in particolare, che forse dovevano essere rimediate da tempo e quindi possono, e comunque sono dentro un quadro già consolidato da tanto tempo. Ciò che ne risulta anche un po' positivo è l'apporto in materia digitale, perché si va avanti sia pure come dire, a scossoni, però questo è comunque un fatto positivo che il settore dell'innovazione digitale sia tenuto in considerazione. Ciò che mi pare lasci le maggiori perplessità è tutto il comparto dei contratti, o meglio degli appalti pubblici, dove questo eccesso di legislazione così disordinata continua a creare problemi e probabilmente ne creerà sempre di più nel futuro, fino a che non si avrà il coraggio di ripensare in maniera globale tutto il sistema, un sistema che appunto, come ho accennato prima, è stato in qualche modo devastato dall'eccesso di normativa a tutela della concorrenza, cioè dei diritti dei privati ad avere questo beneficio, diciamo, del poter realizzare un'opera a fronte di un compenso, mentre è rimasto in ombra quello che dovrebbe essere l'interesse collettivo, l'interesse della comunità a realizzare le opere, cosa che invece era nella legislazione precedente. A danno ovviamente della discrezionalità dell'amministrazione a gestire. Discrezionalità che i nostri bravi funzionari hanno il timore di esercitare per le responsabilità che gli vengono attribuite.
e quando leggiamo che la semplificazione si riduce nel ridurre i termini dei procedimenti, diciamo che viene da ridere, perché è evidente che il funzionario che già ha le sue preoccupazioni nel assumere decisioni importanti e che si trova già caricato di compiti importanti, poi quando gli dicono devi farlo in metà tempo, non può certamente non mettersi a ridere di fronte a una previsione assolutamente inattuabile. Quindi diciamo luci ed ombre e soprattutto un richiamo al legislatore ad essere anche molto più concreto nell'affrontare questi temi. Non so se c'è qualcuno che vuole intervenire, ma data l'ora tarda, come si dice in tutti. Io ringrazio ancora gli organizzatori di questa riunione, di questo seminario che ci ha posto di fronte a dei problemi molto importanti. Grazie ancora e spero a presto.